Sono in diretta. Ho visto qui non fa tennis, no, Che verità, ragazzi. Eccoci qua. Eccoci qua, buongiorno. Buongiorno, in diretta con Sardegna 2024, la collaborazione di Elia TV, tanti sponsor dietro di noi, qui e prima di noi Paolo. Ciao, grande, 5 minuti. 5 minuti, sì. Tra un po' si parte, c'è abbastanza frenesia perché come vedi tu stiamo già ormai nel vivo di quella che è la seconda edizione della Villacidro Sky Race. Un'edizione che si preannuncia spumeggiante. Il tempo pare che ci assisterà. Stiamo pregando. E quindi via, fra un po' alla starting list ci sono quasi 300 atleti suddivisi in una 21 km che si assegnerà anche il titolo regionale, ma soprattutto questa gara è importante perché è la prima del circuito delle National Series. Villacidro apre il circuito di questo evento importantissimo a livello internazionale che assegnerà alla fine di 8 gare il titolo di campione delle National Series. Quindi potete immaginare che oggi Villacidro si trova sotto tutti i riflettori di quelle che sono le più importanti istituzioni della corsa in montagna. Villacidro riconosciuta a livello internazionale per la durezza del suo percorso. Le montagne di Villacidro con i suoi graniti hanno fatto rabbrividire gli alpinisti che sono venuti qua a raccontacelo un po' questo percorso. È un percorso che si snoda ad anello in tutto il nostro territorio. Si parte dal centro storico. Era importante per noi cercare di far vivere il territorio e soprattutto la cittadina di Villacidro partendo dal punto raccontato da Giuseppe De Sì, ovvero il lavatoio. Da qui gli atleti che a breve vedrete si prepareranno e partiranno verso la volta delle cime più importanti del territorio. Passeremo in mezzo alla pineta del Carmine, raccontata da Giuseppe De Sì, saliremo su Monti Omu, arriveremo poi nelle cime più alte passando su Punta Mragiani per arrivare alla cima più alta del nostro versante che si chiama Punta de Santumiali. Bene, da qui si svilupperà una discesa di oltre 8 km, ormai i giochi saranno fatti, a meno che qualcuno non si butterà in qualcosa di I giochi si fanno in salita, quindi. La parte più difficile sarà naturalmente la salita. Ricordiamo 21 km, 1700 metri di dislivello attivo, qualcosa di veramente massacrante. Quindi in questo momento noi ci ritroviamo ad avere gli atleti più coraggiosi, non solo sardi ma a livello nazionale, che concorrono per la seconda edizione della Villacidro Sky Race. Sentite sicuramente anche quelli che sono i nostri supporter e non sono altro che pronti. Con i campanacci. Sì, quindi ci siamo ancora poco e abbiamo voluto dare proprio anche un segno di continuità con le nostre tradizioni, chiamando degli ospiti, dei signori che appunto fanno parte del comitato della festa più importante che è quella di San Sisigno per dare lo start con i famosi scuettos, quindi cerchiamo di dare un connubio importante con quella che è anche la nostra tradizione. Segno di festa in assoluto in Sardegna. Assolutamente, festa, parte tutto attraverso l'evento di Vivi Verde e quindi tanti saranno le persone da ringraziare. Naturalmente il comune di Villacidro, l'assessorato al turismo del comune di Villacidro e tantissimi sponsor che hanno permesso la realizzazione di questo grande evento di Poi oggi. Gli sponsor li vedremo durante il giorno, li faremo venire qui con noi e faremo una chiacchierata. Intanto la regia ci stava mostrando già i nastri di partenza. Sì. Abbiamo detto che saremo puntuali, giusto? Anche perché poi il percorso si snoda nell'arco di, cioè il più veloce quanto può. Il più veloce ci metterà all'incirca 2 ore e 15 minuti. Il record appartiene a un campione a livello internazionale che si chiama Fulvio Dapit, che l'anno scorso è stato qui insieme alla sua moglie Stephanie Jimenez, spagnola, che hanno siglato i migliori tempi. Oggi ci ritroviamo ad avere atleti di grande calibro come il Carrada e il Bianchi che sono qui pronti a sfidare atleti di grosso spessore sardo, tra cui ricordiamo sicuramente Filippo Salaris, Marco Pittau di Villacidro ed ecco qua, 5 minuti ancora prima della partenza. Ecco, insomma, tantissimi campioni, mi sembra una situazione fantastica, ma ascolta, dal punto di vista, diciamo così, pratico, sì. Questo tipo di manifestazioni per un comune come Villacidro quanto possono essere importanti? Sono Poi importanti. Chiederemo anche all'assessore. Sì, ma... è importantissimo perché? È importante perché tutto questo non fa altro che far vivere
il nostro territorio e portare a conoscenza quelle che sono le eccellenze del nostro territorio, ovvero la natura, le cascate, le nostre montagne. È un'esplosione di colori, ci sono le ginestre in fiore, ci sono tutti gli endemismi del Monte Linas, l'Helichrysum montelinasalum, quindi è un qualcosa di veramente incredibile da raccontare ad una platea. Grazie a voi soprattutto perché oggi riusciremo a far vedere scorci del nostro territorio incredibili. No, sono molto contento e insomma il fatto che stia comunque avvicinando così adesso mi fa quasi... Io non sono un gran corridore, tu lo sai, ormai mi conosci, però tu avresti fatto questa... Ti dico la verità, io provengo dal triathlon, ho smesso tanto tempo fa e questa iniziativa è nata proprio dalla volontà di alcuni di noi amici, un gruppo di amici che ci siamo guardati in faccia e abbiamo detto cosa facciamo? Possiamo fare qualcosa per promuovere il nostro territorio ed è nata questa idea, lo skyrunning. È l'unica gara in Sardegna, ci sono tante iniziative di trail, perciò tante gare di corsa su sterrato, ma lo Sky Race è l'unica gara presente qui a Villa Cidro. Intanto ecco qua la regia ci sta mostrando i nastri di partenza, ci siamo quasi, adesso saliranno verso la piazza, sotto il comune e poi partiremo. E poi partiremo, esatto, e poi partiremo. Quindi ancora pochissimi minuti, mancano 5 minuti, a brevissima un altro colpo di cannone per far partire quelle che sono le prime, i nostri primi atleti, c'è anche tanta frenesia. Ci sono i ragazzi della 21 km, i ragazzi della non competitiva che corrono i 10 km, c'è presente anche un nutrito gruppo di bambini che correrà la Sky Kids, un qualcosa di propedeutico per avvicinare i ragazzi alla manifestazione. E quindi ci siamo, manca ancora poco, stiamo per partire, vedo tanta gente, questo è segno che la gara e la manifestazione è ben voluta nel nostro territorio. Scusatemi. Non ho capito come si devono mettere. Eccoci qua, altro colpo. Ci siamo fermati un attimo per assestare un attimino questa diretta che comunque sarà lunga circa 3 ore, avremo tantissime cose da dire, un sacco di ospiti, intanto c'è un po' di sole. Un timido sole sta spuntando, non voglio però far paura, nel senso che comunque la temperatura che stiamo registrando oggi in paese si attesta intorno ai 17-20 gradi e gli atleti quando arriveranno nelle cime più alte comunque raggiungeranno i 1000 metri di altitudine. Quindi c'è un bel dislivello. C'è un bel dislivello. Comunque come vedi caro Tore manca pochissimo, 2 minuti ancora allo starting, in questo momento l'organizzazione non sta facendo altro che fare la spunta, gli atleti sono inseriti dentro quello che noi chiamiamo il cancello o la gabbia, racchiusa all'interno della quale ci stanno tutti gli atleti. È un qualcosa di veramente incredibile quello che sta accadendo in questo momento. Ecco qua, bene, ci siamo ancora, gli atleti, ricordiamo perciò gli atleti più importanti del movimento in forte espansione non solo in Sardegna ma in tutta Italia. Filippo Salaris, vincitore diverse volte di diverse competizioni a livello nazionale, sardo naturalmente. Marco Pitao, il villacidrese che arriva dalla Svizzera e non poteva non mancare, fa parte della Margiani Team che è la squadra che ha organizzato l'evento. A brevissimo ci sarà l'ultimo colpo prima cui daremo il via alla manifestazione, quindi si sta Come si chiama il nostro fuochista? Salvatore, signor Salvatore. Signor Salvatore sta per dare il via finale a quella che è la manifestazione.
Eccoci qua, sentite i campanacci, cerchiamo di dare una bella botta. Quello è un campanaccio svizzero, Non Quello è un poteva- campanaccio Questo svizzero, per l'ho far vedere che le riconosciuto. Alpi non sono solamente là, le Alpi della Sardegna ce le abbiamo qua, il complesso montano del Monte Linas, le cime più antiche del mondo, parliamo di 580 milioni di anni, qualcosa di unico, racchiuso a poca distanza da quelli che sono i centri più importanti della Sardegna. Oggigiorno infatti Villa Cidro è meta veramente super visitata da tantissimi turisti. Ecco, ci siamo quasi, Sulle ci siamo mani. quasi, ed ecco qua, ci siamo quasi. 300 atleti al via ed eccoli qua. Una gara che per i più forti durerà all'incirca 2 ore e 15, quindi veramente la vediamo fra un po'. Eccoci qua, manca poco, Pochissima ancora. Sparo e partono. Ecco qua, ormai ci siamo tanti gli atleti sardi, direi la maggioranza, una manifestazione che ormai sta diventando tra le più importanti a livello sardo, insieme alla trail di Baunei. Ed ecco qua, Villa Cidro, ai nastri di partenza, viene tagliato adesso quello che è il nastro rosso e a brevissimo allo start, quindi eccoci qua. Ci siamo quasi, facciamo sentire anche i nostri cari speaker. Sì, perché ormai ci siamo. Ecco qua, ecco qua. Trepidazione, Momento Quasi tutto incredibile, pronto. grande festa per la Sky Race Villa Cidro. C'è una grande festa di... La- Allora siamo pronti a partire. Siamo pronti a partire, hanno appena detto che insomma è tutto regolare, tutti Tutto registrati. regolare, tutti registrati, veramente un lavoro faticosissimo quello che c'è stato tra ieri e gli Eccolo, giorni nastro passati. tolto. Nastro tolto, ecco qua in prima fila Filippo Salaris, Luca Maini e tutti i grandi dello skyrunning sardo, Luca Carrara e Filippo Bianchi, Marco Pitau in prima fila anche lui, sulle mani ed eccoli qua. I guerrieri, così li vogliamo chiamare, quelli della Sky Race Villa Cidro, stanno per partire. Ed è partita la Eccola. seconda edizione della Villa Cidro Sky Race. 21 Eccoli. km di coraggio, 21 km di fatica. Ecco quello che aspetta agli oltre 300 atleti che oggi stanno percorrendo il territorio di Villa Cidro. E ci siamo. Guardate che colori, guardate quanta gente ha saputo cogliere il nostro invito a mettersi in gioco, a mettersi in sfida. Quindi una cosa veramente incredibile. Adesso sul secondo arco cosa succede? Adesso a brevissima distanza dalla partenza dei primi ci sarà la partenza di quella che è la Fast Hike, la gara non competitiva di 10 km. Qui gli atleti partiranno anche qui sempre dalla solitaria, però si imbarcheranno in un percorso nettamente inferiore. Però è significativo, no? Che ci sono meno atleti per la non competitiva che per la competitiva. Significa che c'è non solo un pubblico, un mercato, un mondo di persone che corre e che pratica questo sport. Ti dirò la verità, sai cosa sta succedendo? È un qualcosa di incredibile. Succede che quando gli atleti vogliono cimentarsi nella 10 km, succede poi che cosa? Che si ritrovano ad un punto in cui dicono ma forse sono in grado di farne anche 21, perché il desiderio di essere tra quelli che corrono la 21 è talmente forte che dicono no, non posso privarmi di quella goduria di dire c'ero anch'io. È una gara importantissima, viene registrato veramente un exploit di partecipanti non solo a livello qui locale ma a livello internazionale. Voi pensate che lo skyrunning nasce come disciplina da circa una quindicina d'anni e si è sviluppata in una maniera veramente capillare, la gente adora vivere la montagna anche in questo modo, correre, sfidare quelle che sono le intemperie, si corre sotto la neve molto spesso in determinate gare in Norvegia o negli Stati Uniti, quindi ritrovarsi in qui invece oggi a Villa Cidro in una situazione abbastanza in particolare con un clima abbastanza buono invece aiuta a far vivere ancora di più il nostro territorio.
Benissimo, allora adesso aspettiamo, lasciamo un attimo di nuovo la linea alla regia e aspettiamo che parta anche la non competitiva, ok? Va benissimo, ok, perfetto. Pronti, ci siamo di nuovo. Ci siamo di nuovo. Adesso sta per partire la non competitiva. Sta per partire la non competitiva, qui al nastro di partenza avremo circa 100 persone, 10 km in una dose minore, ecco, di Sky Race.
è una non competitiva, però questa è una maniera come l'altro per spingere questa gente per fare la Sky Race 2019 con un sacco di novità che dopo cercherò di raccontare. Quindi allora adesso i 10 km che percorso faranno? Non avranno gli stessi dislivelli? Staranno qua intorno al paese? Aggiriamo sempre intorno ai 900 metri di dislivelli perché si andrà, come dice il nome stesso, Fast Hike Santumiali, nella punta più alta della nostra zona, che appunto è la Santumiali, 1062 metri, da cui una volta raggiunti si proseguirà per circa altri 4 km in quello che è il percorso in discesa della Sky Race normale di 21 km. Ok, quindi allora adesso diciamo così, sappiamo più o meno quelli che sono i percorsi. La Sky Kids invece sarà intorno qua al parco letterario, diciamo, sì, no? è tutto qui attorno, sempre nel centro storico. Si farà la salita de Frontera, ricordata sempre da Giuseppe Destri in Paese d'Ombre. È qui che noi abbiamo cercato di racchiudere tutte le nostre iniziative perché crediamo fortemente che lo sport, la cultura e la natura fungano veramente da volano per questo territorio. E intanto sembra che ancora il tempo per ora ci supporti. Sì, non possiamo permetterci che oggi piova. Ti dirò, l'anno scorso è stata una giornata quasi estiva, è stato veramente forse anche la ciliegina sulla torta che ha permesso di vivere una giornata di festa. Ma vedo comunque molta partecipazione da parte dei villacideresi, ciò significa che questa gara sta prendendo veramente piede. C'è molta gente che ci chiede: possiamo aiutare, possiamo fare qualcosa per la gara? E noi diciamo sì, aiutateci, abbiamo bisogno di voi perché questa gara vive grazie al supporto dei tanti volontari, dei tanti sponsor locali e non solo, che credono in noi. E intanto allora adesso vediamo che hanno abbassato un attimo la musica, il nastro di partenza è pronto, insomma è uno scorcio interessante. Poi noi adesso le nostre camere inquadrano il punto di partenza, ma alle nostre spalle ci sono i monti e quello sarà ancora meglio. Sì, dietro di noi c'è un complesso veramente di montagne appartenenti al Monte Linas. Monte Linas con la sua cima più alta, Punta Sammesa, 1236 metri, a poca distanza dal nostro comprensorio, un comprensorio veramente incredibile, ricco di emergenze naturalistiche uniche nel territorio, ecco, uniche nel suo genere. Le cascate, le tante cascate, la cascata di Saspendula a circa 1,5 km da qui, cantata da D'Annunzio, le famose cascate di Piscinirgas, di Murumannu, la cascata più alta della Sardegna è proprio qua. Quindi possiamo veramente dire che questi sono i famosi temi che dobbiamo raccontare, le esperienze di viaggio, ciò che ci chiedono oggigiorno i turisti sono queste, esperienze. Raccontiamo le particolarità più uniche del nostro territorio e la Sardegna veramente merita questo e può raccontare qualcosa di incredibile, racchiuso in una semplice isola, non tanto grande, ma sconfinata e incredibile dal punto di vista delle sue ricchezze. Eh sì, un territorio sicuramente multiforme, poi dietro questi monti si apre tutto lo scenario costiero che non è roba di poco conto, insomma, alle nostre spalle i villaggi minerari, insomma, estendendoci troviamo tantissime... Dici bene Tore, perché proprio qui è come vivere in un microcosmo, ma tutta la Sardegna è così, passiamo da delle montagne che si buttano così all'improvviso in distese di sabbia che si trasformano in deserto, Piscinas, le dune di Piscinas, uniche nel suo genere come monumento naturale in Europa, poi il mare turchese della Costa Verde, una costa ancora selvaggia, intatta, non si trovano alberghi in questa costa, immagina un po' tu, immagina quello che è il clamore e lo spettacolo per i tanti turisti che ogni anno visitano questa bellissima che è un po' paradossale, no? Ma tutti dicono ma come il turismo, no? E invece alla fine probabilmente proprio questo essere, diciamo così, indietro dal punto di vista degli edifici, degli alberghi, delle costruzioni, sì, certo. È alla fine paradossalmente il vantaggio di... È un vantaggio anche perché veramente chi viene in Sardegna cerca qualcosa di selvaggio, di unico, che veramente la nostra terra racconta tranquillamente dal primo momento in cui si atterra. L'odore di mirto, l'odore di lentisco, ecco, queste essenze che profumano di magico la nostra terra non fanno altro che essere il bel biglietto da visita per quelli che sono... Però ecco qua che stiamo per partire, a brevissima ci sarà la partenza anche della 10 km, tanti gli atleti, ci saranno persone che prenderanno al via anche con alcune peculiarità. Ricordiamo tra i partecipanti di questa gara c'è Fabio Secci, un ragazzo che appartiene al gruppo dei Paralimpici, perciò ha una grande forza di volontà per
fare questo tipo di gara, ecco, e lì è in data di partenza, ci tiene a raccontare la sua esperienza. Fabio è venuto da Londra, anche lui villacidrese, per raccontare la sua grande voglia di vivere. Non ci sono limiti, lui diceva ieri, non ci sono limiti che ci possa fermare. E a brevissima, perciò ci sarà lo start anche della 10 km, veramente. Ormai mi viene da pensare che già i primi atleti, invece quelli della 21, sono Stanno arrivati. arrampicando sui monti. Hanno già iniziato, sì, sì, anche perché Tore, tu immagina, si parte e si parte subito in salita. Raggiungiamo quella che è la zona della Chiesetta del Carmine. Da qui arrivare lì su sono all'incirca già 200 metri di dislivello, un qualcosa di veramente molto molto tosto. Quindi il fiato viene tagliato subito. E questo è lo spirito, soffrire sin dall'inizio per gioire all'interno di questo territorio meraviglioso. Eccoci, pronti? Ecco, lo speaker dice che ne facciamo prendere freddo, in realtà il vento di scirocco sta portando una temperatura abbastanza alta anche oggi, si sta bene. Quasi pronti? 1, 2, 3, via! E sono partiti, eccoli qua, sono partiti anche gli atleti per la 10 km, la non competitiva, la Fast Hike, tanti gli partecipanti in posizione subito all'attacco, il piccolo Filippo Deida di Villacidro, tantissimi, eccoli qua. Super attrezzati oltretutto. Certo, certo, non bisogna dimenticare che quando si fa questo tipo di gara, gli atleti devono partire assolutamente con la capacità di potersi autosostenere, ciò significa di avere anche nel proprio zaino una copertina che possa fungere da riparo nel caso succeda qualche piccolo problema, qualche intoppo. Eccolo qua, Fabio Soggi è partito. Bene, sì. quindi Ci siamo. Ci Allora, siamo. adesso la regia cercherà di farci arrivare delle immagini anche dai monti, ci fermiamo un attimo, tu riprendi fiato, ti porti qualche ospite e ci racconti in queste 2 orette questo territorio magnifico. Fantastico. Ok, Bene. linea alla regia. La volevo mettere in bolla. Grazie. No, quelli possono rimanere, non c'è problema.
tutti i bambini, e questa è una cosa veramente molto molto bella, perché non vogliamo creare la competizione, ma quello che si vuole creare è il divertirsi tra amici, tra bambini, scoprire che è bello correre all'aria aperta. Sai, oggi alla fine vedi tanti bambini che stanno richiusi in casa a giocare con questi smartphone. Bene la tecnologia, ma è bene se ci riappropriamo di quelle che sono le cose che si facevano naturalmente. Diciamo un giusto equilibrio. Il giusto equilibrio serve sempre, tra le esatto. due cose. Assolutamente. E intanto siamo quasi pronti. Signor Salvatore darà di nuovo il via, giusto? Signor Salvatore è felicissimo, ha rispolverato tutto il suo arsenale per dar vita a un momento di festa. I squettos che vengono utilizzati proprio per la festa di San Sisigno, il santo più importante di Villacidro, anche se non è il patrona di Villacidro è la Santa Barbara. E invece San Sisigno è il nostro santo, il santo mago, colui che attraverso la sua voce sisini il cigno e si va ad addolcire. Ecco, ci sono anche i collegamenti. Ci sono i collegamenti. I primi Fantastico. collegamenti dalla montagna, incredibile. Qui siamo, penso, a Santumiali, 1064 metri. Questo credo Siamo siano... sulla cima. Siamo hai sulla visto? cima, incredibile. Siamo riusciti ad arrivare in cima. Ce l'abbiamo fatta. Bene, Fantastico. bene. Eccoli qua, Grande, ragazzi. Eccoli bravi. qua, gli scout della Madonna migliori. del Rosario di Villacidro, che anche loro hanno coperto un bel po' di tratto a piedi per arrivare su. Beh, poi chi traccia il percorso se la deve fare lo stesso Ti posso dire una cosa, sai che il nostro, io lo chiamo il nostro presidente, ma uno dei matti con cui abbiamo deciso di organizzare questa manifestazione, ovvero Enrico Zacchedu, ieri notte è uscito alle 2:30 per fare l'ultimo check del percorso. Perché? Perché molto spesso capita che ci sia qualche malintenzionato che strappi quelle che sono le frecce all'interno del percorso e capita che... Rischiate di andare a cercare la gente in mezzo ai monti. Esatto. Ecco le E ci siamo campane. quasi, le campane. Attenzione, anche i bambini sono pronti per partire. Anche in posizione, lo starter Viene vissuta, seguita tantissimo, assolutamente. Dire ho fatto la Sky Race di Villacidro anche per i bambini vuol dire che ha quel suo appeal, quel suo fascino. Bambini e bambine, guardate come sono pronti, attenzione. Non partite in anticipo. Attenzione. Eccoci. E sono partiti. Ma non ha Eccoli fatto in qua. tempo a dire via comunque. Partiti. Non ha fatto in tempo a dire via. La voglia di dare il meglio ed ecco qua, l'altro squetto, partito anche questo. Benissimo. Pronti. Ora racconteremo un po' queste 2 ore di percorso, cercheremo di capire a che punto sono anche gli atleti che stanno percorrendo la competitiva di 21 km. Tu guardi l'orologio, sai dove sono più o meno. In questo momento ti posso dire che i più forti si trovano già all'interno della pineta del Carmine. Intanto, anche se l'inquadratura è contrassegnata da un intrico di cavi non da poco sopra il lavatoio, diciamo che è dal nostro punto di vista il punto migliore per poter inquadrare il tratto di montagna dove risaliranno. Vedete in basso a destra, proprio a fianco alla cornice del lavatoio, c'è una rete, passeranno lì e poi a zig zag saliranno un sentiero che li porterà fino in cima, giusto? Sì, esatto, io ti dico che fra non meno di 15 minuti inizieremo a vedere le prime maglie colorate dei più forti che inizieranno ad arrampicarsi su questa cima. Da qui a lì quanti chilometri sono? Siamo già arrivati al 5° chilometro, all'inizio della salita, e tieni presente che da sotto, da quella che viene chiamata la strada panoramica, fino alla punta del monte di Monti Omu, c'è un dislivello abbastanza elevato anche qui. I più forti impiegano circa 13 minuti a risalire questa cima, e da lì in poi quello che poi definisco in maniera molto sarcastica inizierà il loro calvario, perché da lì in poi sarà solo salita. Si scenderà ancora a breve nella valle di Cosinas, dove ci sarà un altro punto ristoro gestito dai ragazzi di Andalas, ed ecco qua i bambini che già arrivano, i primi sono già arrivati, e da lì in poi si salirà verso quella che è la punta forse più emblematica del territorio di Villacidro, che disegna il profilo del complesso del Monte Linas, ovvero Punta Margiani, da cui ci siamo ispirati per dare il nome anche alla nostra associazione dilettantistica ASD Margiani, ovvero volpi. Siamo come volpi, il nostro territorio è veramente ricco di questi
animali, la fauna del territorio è veramente molto ricca, molto interessante. E comunque io credo che tra non meno di 10-15 minuti inizieremo a vedere le prime maglie che si arrampicheranno sulla punta di Monte Omo. Quindi dobbiamo semplicemente attendere e inizieremo a goderci un pochettino quello che è lo spettacolo, la difficoltà di vedere questi atleti che si daranno veramente filo da torcere. Io credo che se la giocheranno veramente in 4. Sono 4 gli atleti che oggi potrebbero esprimere il massimo all'interno di questa cornice. Ci sono 2 atleti che vengono appunto dal continente, chiamiamo così, sono Luca Carrara e Filippo Bianchi, Filippo Salaris di Sassari, Marco Pittao di Villacito. Ci possono essere però anche delle sorprese, non lo sappiamo mai. Certo. Basta veramente poco, basta una caduta, basta... Potremmo partire anche io e te ora. Ma io ti dico, io conosco qui 2 ragazzi che hanno la motocicletta, se noi vogliamo li possiamo raggiungere abbastanza in fretta. Andiamo in fretta, li superiamo, dai. No, fantastico, certo. No, l'idea comunque è che nell'arco di poco più di 15 minuti si possa già arrivare a quasi 5 km di tratto, 250 metri di dislivello, per poi risalire quel monte. E in effetti 21 km in 2 ore è... Tieni presente una cosa, Tore, che generalmente gli atleti forti che corrono una mezza maratona da 21 km impiegano, i forti, quelli a livello mondiale, 1 ora e 1 minuto. In normali 1 ora e 19, me 1 ora e 40. Questi ragazzi corrono, i più forti, 21 km con 1600 metri di dislivello in 2 ore 10, 2 ore e 15 minuti. È veramente qualcosa di incredibile. Sì, non è un terreno semplice, passeranno in posti veramente complicati. Ci è stato chiesto un intervento da parte del servizio del soccorso alpino, perché ci sono dei tratti con corde, con catene che naturalmente gli atleti devono appigliarsi, perché sono parti veramente difficili. Abbiamo dovuto chiedere l'aiuto da parte della guida alpina, una delle guide alpine presenti nel territorio isolano, che si è assunto l'onere, ecco, possiamo mettere così, di prendersi la responsabilità di dare l'ok per questo tipo di gara. Non è sardo, quando ha visto il nostro territorio è rimasto sconvolto dalla bellezza delle nostre cime. E quindi quello che noi vogliamo oggi è più che altro, non dico sconvolgere, ma vogliamo veramente far dar risalto a queste bellissime montagne che si tingono di giallo con la ginestra. E soprattutto dico una cosa, noi non siamo fortunati qua, ma gli atleti che passeranno nella cima di Sant'Ummiali respireranno un'aria incredibile, inebriante di quella che è San Nebidedda, perciò il Timo è un qualcosa di veramente spettacolare. E ti dirò di più, purtroppo sono scomparsi quelli che erano alcuni cespugli di peonia. Avevamo anche noi la famosa peonia, il fiore, la rosa certo, sarda, sarda. la rosa sarda, però a quanto pare qualcuno l'ha ritrovata, quindi speriamo bene di ritrovare la peonia che ricopra nuovamente queste belle montagne del nostro territorio. Ok, ci fermiamo un attimo. Benissimo. E poi torniamo con nuovi ospiti. Va bene.
Sono le 9:30, la race è partita da poco meno di mezz'ora e finalmente possiamo dare in un certo senso anche spazio alle persone che ci hanno aiutato tantissimo e hanno creduto nella nostra idea, nel nostro progetto di valorizzazione del territorio. Qui con me ho Mauro Montaldo di Energia. Grazie Mauro per il vostro supporto. Ma che per noi è il minimo, anzi siamo contentissimi di tutto questo. In realtà è un supporto minimo, il lavoro reale l'avete fatto voi, avete fatto, tra l'altro complimenti, avete fatto un bellissimo lavoro. Che dire, è spettacolare, ho visto passare tanti di quei ragazzi qua correndo veramente con un entusiasmo incredibile. Sono queste veramente le manifestazioni che fanno bene al nostro territorio e fanno bene alla nostra terra. Quando si vedono tante persone che insieme si divertono, col comune dietro che gli dà una mano, veramente un'inclusione pazzesca, veramente. Complimenti di tutto e veramente grazie di portare avanti queste manifestazioni. Mauro, grazie a te perché giustamente l'impegno che voi avete assunto nei nostri confronti è stato di amore sin dal primo momento, nel senso noi vi abbiamo proposto dateci una mano d'aiuto e voi ci avete ascoltato cercando di capire anche come fosse matta la nostra idea. Matta sì, ma matta come piace a noi assolutamente, di quelle pazzie che oggi veramente devono trovare seguito, ma sempre di più veramente. Poi cosa dire, veramente io poi sono di origine anche villacedresi, nonno poi è qui di Villacidro, quindi per me è un doppio piacere poter essere in uno dei territori che io ritengo miei, perché comunque appunto ci ho passato l'infanzia qua a Villacidro, quindi per me è veramente bellissimo. Mi dispiace essere in giacca e non con la tuta a fare un po' di corsa, cercherò di prepararmi per l'anno prossimo perché veramente è bellissimo. Non ti preoccupare perché abbiamo la maglietta pronta per te, però io ci tengo un pochettino a sottolineare anche una cosa, il vostro forte impegno per quelle che sono le attività che danno grande importanza al valorizzare la nostra terra, la nostra cultura sarda, le nostre tradizioni. Come mai EI Energia ha questo interesse? Beh, EI Energia ha l'interesse nella Sardegna perché ha fatto una scelta anche commerciale, di rimanere solo ed esclusivamente nel territorio della regione Sardegna. Quindi quando si prende una scelta così forte poi bisogna accompagnarla e accompagnare questa scelta vuol dire accompagnare un territorio nelle sue espressioni. L'espressione del territorio di Villacidro oggi è una bellissima manifestazione sportiva, ma anche se essa fosse stata una manifestazione culturale avrebbe comunque avuto il nostro interesse. Perché? Perché la manifestazione di un territorio è la manifestazione delle persone di questo territorio, che portano avanti un qualcosa che non è solo di una persona, ma è di un comune, è di un gruppo di persone. Ed è questo l'importante, continuare a fare squadra tra di noi per far vedere che noi in Sardegna possiamo fare grandi risultati. Questo è un grande risultato. E noi veramente ti ringraziamo perché crediamo fortemente che anche nel 2019 il supporto incredibile che voi ci state dando nella trasmissione di quello che è l'evento in linea diretta con i supporti di Sardegna a 24 è un qualcosa di veramente utile per far conoscere il territorio, per far conoscere la manifestazione e per proiettarsi ancora di più in quelle che sono le nostre sfide, la sfida di poter cercare di raccontare sempre meglio la nostra amata Sardegna. Assolutamente. Grazie Mauro, grazie mille a te. Invece Grazie a tutti. io continuerei raccontando un pochettino quelli che sono gli aspetti più importanti di questa gara. Vi dicevo 21 km che vengono affrontati veramente in una maniera intensa, una modalità molto estrema, però mi devo interrompere subito perché abbiamo subito un altro ospite, una grande ospite. Permettetemi di presentarvi una persona che oltretutto per me è molto cara, è mia cugina Elisabetta Corridori. Ciao Betta, ciao! Ciao, buongiorno a tutti. Allora, due piccole parole su Elisabetta. Elisabetta è fresca, vincitrice del campionato nazionale di duathlon classico, il titolo conquistato domenica scorsa. Betta, raccontaci un po'. Sì, è stata una bellissima esperienza, non me l'aspettavo, sapevo di essere in ottima forma perché con Bella Bellis, la mia allenatrice, abbiamo lavorato tantissimo. Poi tra l'altro mi sono fatta male alla spalla, quindi non ho potuto nuotare per un periodo di tempo piuttosto lungo, quindi mi sono dedicata principalmente a corsa a bici, quindi sapevo di essere in forma, ma da lì poi a vincere un campionato italiano sicuramente non me l'aspettavo, quindi è stata una bellissima esperienza. Che dire? No, c'è da dire un'altra cosa, che Elisabetta l'anno scorso ha onorato la prima edizione della Villacidro Sky Race e si è classificata seconda, niente poco di meno, dietro che alla fortissima campionessa mondiale Stephanie Gimenez. Betta, tu che hai fatto questa gara, che cosa puoi raccontare? Perché veramente molto spesso non si riesce a capire che cos'è una Sky Race e che cosa sia correre nel nostro territorio. Dici tu.
Sì, penso che fare una sky race 21 km poi sulle nostre montagne sia forse più impegnativa di qualunque altro tipo di triathlon che abbia fatto, perché comunque sono pendenze esagerate, tra l'altro i terreni sono scoscesi, è difficile correre, non è come una corsa normale, ecco. Sono stati 21 km molto impegnativi, quest'anno purtroppo ho avuto il campionato italiano in concomitanza con l'evento, quindi non sono riuscita ad organizzarmi per poter partecipare. Tra l'altro quest'anno la gara è sponsorizzata a Scott, un marchio a cui tengo particolarmente, quindi mi avrebbe fatto piacere partecipare, purtroppo non sono riuscita. È una gara che esalta sicuramente il valore delle nostre montagne, il valore di Villa Cidro, quindi una gara a cui tengo particolarmente, nonostante quest'anno, ripeto, non si è riuscita a parteciparvi. Beh, Betta, però ci racconti adesso un attimino qual è il programma per questa stagione, perché tu all'inizio hai parlato di Bela Belis ci racconterai chi è. Però quest'anno hai deciso, in un certo senso, di dare una svolta fortissima a quella che è la tua carriera, una carriera sportiva che riparte dopo quelli che sono stati i tuoi impegni all'università, chiusi egregiamente, però adesso si fa sul serio. Raccontaci che cosa sarà il 2018 e successivamente il 2019. Sì, ho deciso di provare a gareggiare come professionista. Mi sono affidata ad un'allenatrice eccezionale. Bella Belis è una ex atleta, ex professionista scozzese che ora vive a Lanzarote, detentrice di 16 vittorie negli Ironman, quindi ha un'esperienza sicuramente ineguagliabile. Ho deciso di affidarmi a lei, quindi di investire in un'allenatrice che potesse accompagnarmi appunto in questa nuova avventura. Siamo partiti, ripeto, a livello italiano, quindi con un campionato italiano, e abbiamo portato a termine con successo appunto questo primo obiettivo. Ora vediamo un attimo di misurarci, di spostare l'asticella, cioè la vittoria del campionato italiano è già archiviata, pensiamo ad altro. Il 28 aprile gareggerò a Chia, un triathlon internazionale. Quindi mi confronterò già con atlete di alto livello per poi proseguire sulla finale di stagione vedremo un attimo, probabilmente riuscirò ad ottenere la convocazione ai campionati europei ad Ibiza di triathlon lunga distanza, perché ho deciso di abbandonare la mountain bike nonostante Villa Cidro poi si presti in maniera perfetta, no, ai percorsi in sterrato, comunque agli allenamenti in montagna, ma ho deciso per la mia passione per le grandi salite, per le grandi montagne, per la strada, quindi parteciperò al triathlon dell'Alpe d'Huez ad agosto, anche quello sarà un appuntamento molto importante. Ecco, racconta che cos'è il triathlon dell'Alpe d'Huez. È una montagna mitica, non stiamo parlando delle nostre montagne, che anche loro giustamente si affacciano in questo scenario internazionale, però l'Alpe d'Huez è la montagna dei campioni, è la montagna di Marco Pantani, la montagna di Coppi. Ecco, raccontaci, cos'è questa montagna? Sì, è una gara leggendaria, è una triathlon a media distanza, quindi nuoteremo 2,5 km, avremo 118 km in bici e appunto gli ultimi 14 km sono la salita dell'Alpe d'Huez, per poi correre una volta arrivati appunto a Duez, al paesino, correre poi lì sul plateau 21 km misti sterrato asfalto. È una gara particolarmente impegnativa, appunto l'Alpe d'Huez, 21 tornanti leggendarie. È una gara che mio padre prima di me aveva fatto e appunto porta avanti la tradizione, vorrei provare ad ottenere un buon risultato. Ecco, perché bisogna un pochettino raccontare anche un piccolo aspetto. Siamo corridori, siamo cugini, però c'è proprio un sangue da corridori, un sangue di gente che va in bicicletta da tantissimo tempo. Valerio, zio Valerio, il famoso zio Valerio, è venuto fuori da poco da un'altra prestazione delle sue, conquistando un triathlon, dove, se non sbaglio dove è stata? In Nepal. È andato in Nepal e ha conquistato la vittoria di categoria terzo assoluto con un'altitudine media di 4.000 metri, giusto? Sì, se non sbaglio, sì, più o meno. È stato un qualcosa di incredibile, quindi Elisabetta ha saputo raccogliere il testimone, ma prima di te c'è stata anche tua sorella Valeria e poi il tuo compagno stesso. Sì, Jim è ex atleta belga, adesso si cimenta principalmente nelle gare di ciclismo, perché il ciclismo, sappiamo, i fiamminghi, la loro passione per la bici da strada, per le grandi corse. Oggi sarà infatti a Ittiri per la cosiddetta Strade Sarde, che ricalca un po' quella che è la famosa Strade Bianche, una delle classiche di primavera, insomma. E quindi niente. Quindi Betta, grazie.
io sono sicuro che tu adesso ti preparerai per andare a correre, o sbaglio? Sì, esatto, 2 ore di corsa mi aspettano. Quindi grazie Betta per il tuo sostegno, grazie per essere venuta alla Villa Cidro Sky Race. Bene, allora io mi auguro innanzitutto di ritrovarti qui nel 2019 con le tante novità che stasera andremo a presentare per la Sky Race, ma soprattutto di veder conquistare quelli che sono i tuoi obiettivi per questa stagione. In bocca al lupo! Viva il lupo, grazie. Bene, io credo che sono le 9:41, manca pochissimo dagli schermi, non riesco ancora a vedere le prime maglie degli atleti che salgono sulla cima del Monti Omu. Raccontiamo un pochettino quindi questo territorio. Monti Omu, il monte dell'uomo così definito, un tempo era coperto da una bellissima pineta, purtroppo nel 2009 un incendio di natura dolosa ha distrutto quella che era la pineta raccontata da Giuseppe Dissì nella sua opera più importante, ovvero Paese d'Ombre, il libro che ha vinto il premio Strega nel 1973. Ecco che quindi quella che è la peculiarità di questo territorio, un territorio ricoperto da una vegetazione veramente incredibile, superato questo monte si affaccia la famosa vallata di Cosinas, in cui sorgono dei boschi incredibili di leci, e quindi questo è il posto in cui i nostri atleti oggigiorno porteranno avanti questa sfida di 21 km. Ricordiamo i tanti volontari distribuiti qui nel percorso. Per l'organizzazione di una gara del genere sono stati pensati circa 150 volontari distribuiti in 21 km di territorio, quindi qualcosa di incredibile. Ricordiamo gli scout, le varie associazioni, tanti ragazzi che magari hanno deciso di svegliarsi presto dal letto per venire a montare qui il palco, per salire nelle montagne più alte. Questo veramente rende possibile l'organizzazione di un evento del genere. Quindi a brevissima dovremo vedere i primi atleti. Se la regia mi dà l'ok farei anche un piccolo stop, altrimenti continuiamo. Vedo un attimino se c'è qualche altro ospite da poter... Ok, facciamo allora un piccolo stop. Linea alla regia. Riprendiamo perciò il collegamento e finalmente possiamo ammirare nella parte alta dello schermo, sulla destra, i primi atleti che arrivano nella cima. Sono passati da poco 45 minuti e i primi atleti hanno già compiuto la bellezza di quasi 7 km, quindi un gesto atletico veramente notevole
Non riesco a scorgere da qui quelli che possono essere gli atleti, ma presumo che tra la maglia gialla di Carrara e quella rossa di Marco Pittao ci sia già subito una bella battaglia. Quindi bene, le gambe staranno sicuramente prendendo fuoco, però questo è uno dei momenti forse più importanti della gara in cui si iniziano già a delineare le prime posizioni. Successivamente a quello che è lo scollinamento di Monte Omo, come vi dicevo, ci sarà un tratto abbastanza veloce e ripido in quello che è il bosco della vallata di Cosinas. Si arriverà al secondo ristoro, gestito dall'associazione Andalas, e da lì inizierà veramente il calvario. Generalmente si percorrono quelli che sono i sentieri tracciati dal CAI, ma l'organizzazione della Villa Cidro Sky Race ha voluto rendere ancora più impervia, più difficile, dare uno stile veramente di imprevedibilità ma soprattutto di durezza al percorso, agganciandosi ad alcune mulattiere in cui passavano le capre, ragione per cui si salirà veramente di rapido su quella che è la cima di Monte Meragiane, dove ci saranno circa 18 volontari ad attendere. È un momento importante quando si arriva qui su, perché da qui ci sarà la spunta, ci sarà una spunta che avviene attraverso il badge che è presente all'interno del numero degli atleti, e noi registreremo attraverso questo il passaggio, avremo anche dei parziali, da qui capiremo come si sta delineando quella che è la classifica dei primi atleti. Però vedo già che si stanno per compiere i primi passaggi nella parte più alta di Monte Omo, e quindi bene. Ancora tanta gente qui invece nel centro storico di Villa Cidro, tanta gente che ha saputo raccogliere l'invito a godersi quella che è una giornata che partiva con un po' di pioggia, ma invece ci sta regalando un bellissimo sole. Quindi diciamo che si prosegue veramente sotto quella che è l'onda della festa, della felicità. Proseguiamo quindi ancora per alcuni minuti per cercare di avere magari anche qualche dettaglio dei nostri volontari, magari a breve riusciremo ad avere anche qualche numero che passa nei primi checkpoint, e lì riusciremo veramente a capire chi sono gli atleti in testa.
Sono le 9:53 e come parte adesso il video dalla regia possiamo vedere qua gli atleti che si iniziano ad arrampicare sempre più velocemente, si distinguono tante maglie, tanti i colori che continuano a salire sulla prima cima di Monti Omu. Uno spettacolo incredibile, quello che Villa Cidro vive oggi per la Villa Cidro Sky Race, una gara di 21 km, 1700 metri di dislivello attivo e oltre 300 partecipanti, un qualcosa di veramente incredibile per il nostro territorio che ha saputo raccogliere attraverso le peculiarità più importanti naturalistiche la sfida di poter raccontare il territorio attraverso lo sport, uno sport che è in rapida crescita, tanti gli iscritti nella nuova associazione, la Margiani Team, con oltre 40 atleti e tante sono le richieste per farne parte. Vedo adesso che c'è proprio un bel gruppetto di persone che, come vedete anche voi in televisione, procedono a passo molto lento, perché qui la pendenza sfiora i 35 gradi, veramente un qualcosa di il 35%, scusate, 35% che è veramente qualcosa di molto duro, difficile, un terreno sconnesso, ciottolato, che poi si alterna a quelli che sono gli scisti, ovvero una parte di roccia molto frievole. E da lì poi si rituffano dietro questo monte per raggiungere quello che sarà il passaggio, io lo definirei il passaggio più difficile, il passaggio tecnico in cui attraverso delle corde catene posizionate attraverso il soccorso alpino e la guida alpina si riuscirà a scendere sulla vallata di Cocinas. 9:55, quasi un'ora di gara è già andata, non ci giungono ancora quelli che sono i nominativi dei primi atleti che transitano nei vari punti, però ci possiamo immaginare che la lotta si faccia abbastanza ristretta tra alcuni nominativi. Ecco invece qui alcune immagini che provengono dalla cima di Santumiali, gli scout che si divertono ad animare il passaggio degli atleti. Questa è una delle cime forse più emblematiche del nostro territorio, Santumiali, la cima dedicata a San Michele, l'Arcangelo Michele. Su questa montagna pare vi fosse anche un eremo in cui i passanti potessero ringraziare e chiedere la benedizione appunto del Santo Arcangelo. Continuiamo invece raccontando quelli che sono gli aspetti delle National Series. National Series che è appunto un circuito presente in tantissimi stati, tantissimi altri paesi dell'Europa e del mondo, ogni paese ha le proprie National Series, ma poi c'è anche un World Series in cui i più forti, gente del calibro di Kilian Jornet, sono i maggiori attori di questo tipo di specialità, sono ragazzi che comunque corrono ad una velocità stratosferica, direi, sono proprio degli stambecchi, vengono definiti così, e animano questo circuito attraverso le tante gare che vengono proposte all'interno di questo meraviglioso circuito. Riesco a riconoscere le sagome di alcuni atleti, sono degli atleti dell'SD Margiani Team che procedono a buon passo. Ricordiamo che alla fine verrà posizionato anche un cancello entro il quale gli atleti devono passare all'incirca le 3 ore. Se gli atleti non passano entro le 3 ore in questo cancello che è posizionato appunto a Margiani, non potranno proseguire la gara, perché si rischia veramente di andare molto lunghi e ci sarebbero problemi dal punto di vista anche di quella che è la sicurezza di questi atleti. Continuiamo invece qui dalla diretta da Villa Cidro, dal centro storico da Villa Cidro, dove in questo momento vanno avanti anche le attività collaterali proposte dalla SD Margiani Team, tra cui lo Sky Tour, organizzato appunto per dare luce e far vedere agli tanti ospiti che sono venuti e tanti accompagnatori che hanno portato i propri cari, atleti, amici a partecipare alla Sky Race, a conoscere quello che è il territorio del centro storico, un centro storico vivo che ha la capacità di poter raccontare le emergenze
un centro storico che ripercorre quelli che in un certo senso sono i tanti angoli raccontati da Giuseppe Dissì, il nostro scrittore per eccellenza, e li racconta attraverso quelli che sono gli scorci che anche la telecamera riesce a mandare. Ed ecco qui in diretta riusciamo a vedere quelli che sono le iniziative collaterali, una piccola rappresentazione teatrale organizzata sapientemente per dar vita a quello che in un certo senso era la vita di una volta all'interno del lavatoio che è stato costruito oltre 120 anni fa. Nel romanzo di Paese d'Ombre si racconta di Giovanni di Angelo Uras, un bambino che seguì in un certo senso gli insegnamenti di Don Fulgheri e che per l'amore trasmessogli per le montagne e per il territorio è riuscito a creare un qualcosa di veramente utile per il paese, e il lavatoio ne è proprio l'emblema. Le donne non riuscivano a trovare un luogo in cui lavare i propri panni, perché dove ci troviamo adesso, dove è posizionato l'arco dell'arrivo, scorre il fiume del Savlù Minera, e questo fiume alimentava quelle che sono le vasche presenti all'interno del lavatoio. Ritorniamo invece a parlare in questo momento di quelli che sono i tantissimi aspetti particolari di questa gara, una gara veramente dura dal punto di vista muscolare. Per arrivare a correre una skate race è necessaria tantissima preparazione. Immaginate che per riuscire a correre indenni 21 km sono necessari come minimo allenamenti di oltre 30-35 km su piano, e poi sono importanti le famose ripetute. Parliamo in termine tecnico, ripetute non sono altro che gli allenamenti spinti su tratti di salita molto ripidi, in cui si abitua il cuore, in cui si abitua in un certo senso la muscolatura a reagire a quelli che sono i tratti che noi in questo momento rivediamo in televisione. Ecco, vediamo ancora tanti atleti che continuano la dura ascesa del Monti Omo. E ce ne sarà ancora tanto, perché mentre siamo arrivati alla prima ora di gara e presumibilmente mancherà ancora un'ora e 15 minuti all'arrivo dei primi atleti, per gli altri sarà qualcosa di diverso. Mi comunicano in questo momento i volontari presenti nei vari punti più alti che tra 10 minuti circa potrebbero arrivare i primi atleti della non competitiva, quindi anche per loro sarà giusto dare il momento di gloria così per l'arrivo di questa gara molto tecnica, molto dura, molto difficile, ma molto combattuta.
Riprendiamo la diretta, sono le 10:08, vediamo ancora uno scorcio di atleti che continua la salita attraverso Monti Omu e quindi prosegue nella migliore delle aspettative questa seconda edizione della Villa Cidro Sky Race. Qui con me ho in questo momento Enrico Zaccheddu, carissimo amico, ragazzo che ci conosciamo da quanti anni ci conosciamo, Enrico? Da sempre, da bambini. E con Enrico è nata questa follia, la voglia di organizzare qualcosa di unico per il nostro territorio, ed ecco che ci porta qua a raccontare la Villa Cidro Sky Race alla sua seconda edizione per le National Series. Enrico, raccontiamo un pochettino meglio cosa sono queste National Series e soprattutto diamo indicazioni a chi atleta non è, di quanto è duro correre. Tu sei un atleta, tu partecipi molto spesso a questi eventi così e quindi chi meglio di te può raccontare questo genere di cose. Prego Enrico. Grazie Paolo. Più che atleta, diciamo un mezzo atleta, ormai un po' azzoppato. Comunque sì, lo skyrunning diciamo che è una disciplina che è nata alla fine degli anni 90, un po' erede di quello che era chiamato alpinismo veloce. Lo scopo era raggiungere la cima nel più breve tempo possibile con meno attrezzatura possibile. Infatti un po' anche il nostro motto, il Get Fast Go High, riassume questo modo di vedere le cose. Lo skyrunning diciamo, è una disciplina di corsa in montagna molto dura, a differenza del trail che spesso gira intorno alle montagne. Lo skyrunning va proprio invece a ricercare le cime e arrivarci nel più breve tempo possibile. Per quanto riguarda poi le National Series, quest'anno abbiamo avuto questa proposta dalla federazione di essere la gara d'apertura per le National Series, che sono un circuito diciamo, molto importante, il più importante in Italia e tra i più importanti al mondo, e quindi per noi sicuramente è stata diciamo, una bella cosa. Il partecipare, adesso vediamo un po' come andrà questa giornata, so già che gli atleti stanno battendo tutti i record, anche il record che avevamo avuto l'anno scorso di un campione come Fulvio Dapiti, quindi stanno combattendo alla grande, non si stanno risparmiando di certo. Vediamo un po' con che tempo riusciranno a finire e speriamo che sia una bella giornata per tutti. Grazie Enrico, grazie. È bene sottolineare che comunque questo tipo di manifestazione, oltre al grande impegno che richiede alle nostre vite private, è dato da una grande dose di entusiasmo, una grande dose di pazzia. Ci piace cercare di raccontare al meglio il nostro territorio, il territorio di Villa Cidro. Tu vieni da un'esperienza importante che è quella l'esperienza ciclistica e da lì in poi hai iniziato a correre in montagna perché non trovavi sicuramente la giusta soddisfazione. Racconta un po' anche questo. Beh, diciamo che la corsa in montagna per me è nata diciamo, dall'amore per la montagna che ho avuto sempre, già da bambino, mi è sempre piaciuto stare in montagna. Poi il poterci correre, il poterci andare velocemente è una cosa che mi entusiasma ed è divertente fare le discese, è divertente il contesto, si soffre ma ci piace. Ma soprattutto è una maniera come un'altra per fuggire da quella che è la pazzia giornaliera dei nostri lavori. Si esce a correre in montagna per non andare in quella che in un certo senso è la solita routine del correre in una strada e di andare in una pista. Correre in montagna in solitaria e soprattutto anche di notte con le frontaline è un qualcosa che ti permette di ammirare la natura nella sua vena più romantica, possiamo mettere anche così, ma soprattutto anche ritrovare noi stessi, ritrovare quello in un certo senso è qualcosa di perduto con la vita frenetica di ogni giorno. Enrico, un'ora e 13 minuti di gara, chi è che si sta dando battaglia? Tu conosci meglio di me gli atleti, quindi racconta un pochettino chi in un certo senso oggi animerà veramente questi 21 chilometri. Guarda, i due al comando sono Filippo Bianchi, che è un importante atleta, un giovane atleta trentino, e poi abbiamo subito dietro di lui Luca Carrara, un atleta bergamasco, anche lui molto forte, che si stanno un po' contendendo la gara. Sono le prime due posizioni e sicuramente diciamo, fra loro due ci sarà il vincitore della gara di oggi.
Delle donne invece? Delle donne invece non abbiamo ancora i parziali perché non sono ancora passate nel punto di controllo, però sicuramente presto passeranno anche le prime donne. Bene, grazie Enrico, grazie per quello che è stato il tuo supporto tecnico per questo intervento. Io direi che adesso possiamo continuare con un piccolo po' di pubblicità e poi si riprende con la diretta. Sposta un pochettino più sulla destra, sali un pochettino adesso, no, questo qui.
Bene, riprendiamo la diretta da Villa Cidro, qui nel centro storico di Piazza Lavatoio, per raccontare fasi salienti di quella che è la seconda edizione della Villa Cidro Sky Race, edizione appartenente al circuito delle National Series, la prima tappa di un circuito internazionale molto importante e molto combattuto. Dai primi parziali che ci giungono, dei volontari che sono presenti nelle cime più alte, giungono queste voci: Filippo Bianchi, Luca Carrara e Davide Ribichesu, il primo atleta sardo che scollina con il tempo di 1 ora e 10 minuti sulla cima di Monte Mragiani. A breve dovremo avere ulteriori riferimenti di altre persone del calibro di Filippo Salaris, Marco Pitau, che sono altri atleti di punta che potrebbero regalare grosse soddisfazioni oggi per la nostra isola. Da questa immagine possiamo forse vedere ancora qualcuno degli atleti che forse arranca nella salita iniziale di Monti Omu, e quindi si prosegue ancora con tanta fatica. Tempo stimato per il vincitore, con i riferimenti che abbiamo appena espresso, si parla di 2 ore 10, 2 ore 5 minuti, quindi si andrà forse a battere il record di 2 ore 14 minuti di Fulvio Dapit, siglato nel 2016. Continuiamo invece la nostra diretta raccontando ancora del forte supporto offerto dai tanti sponsor locali. Una cittadina che ha voluto esprimere il suo supporto attraverso piccole donazioni, attraverso il supporto di mani d'aiuto, è il territorio che vuole essere raccontato grazie agli oltre 50 sponsor, dalla panetteria all'ortofrutta, che hanno voluto dire sì, ci siamo anche noi, per un evento così importante il clima di festa è doppio, soprattutto all'aiuto di tutti i piccoli commercianti del territorio che hanno voluto dare una grossa mano d'aiuto, un grosso supporto affinché questo evento potesse procedere nel migliore dei modi. Dal cronometro si vede 1 ora e 25, 1 ora e 25, ecco che invece dalla regia mi passano alcuni sponsor che hanno veramente dato una grossa mano d'aiuto e che ringraziamo ancora fortemente. Un piccolo appunto lo facciamo anche per la Vil Service di Villa Cidro, che ha donato del materiale di riciclo, compost, l'abbiamo dato nei pacchi gara dei partecipanti, un gesto che tende a sottolineare l'impronta green, il pollice verde con cui noi vogliamo raccontare ancora oggi il nostro territorio in una modalità di rispetto della natura e del riciclo di quelli che sono in un certo senso i rifiuti. Il riutilizzo è un qualcosa su cui noi crediamo tantissimo, in modo tale che non ci sia spreco, non ci siano spreco di quelle che sono le risorse naturali. Ed ecco qui invece continuano ancora le immagini con gli atleti che si apprestano a raggiungere Monti Omu. Ancora qualche atleta forse abbastanza stanco, vedo, per il passo che conduce, però ricordiamo che qui le pendenze sono veramente toste, oltre il 35% di pendenza, prima di arrivare a quello che in un certo senso è il plateau, il piano da cui spiana la montagna. E da lì ancora 13 km lunghissimi tra vallate, sentieri molto impervi e salite veramente dure. Villa Cidro quindi diventa capitale per la prima volta delle National Series, un evento importante a livello internazionale, e oggi verrà assegnata la prima maglia di leader di questo campionato. Susseguiranno altre manifestazioni, altri eventi, soprattutto nel territorio alpino, tra il Trentino Alto Adige e le Alpi della Valle d'Aosta, dislocate in un arco temporale che va da oggi 15 di aprile fino alla fine di settembre. Quindi tanto c'è da fare per conquistare la maglia e il titolo di campione italiano delle National Series, e quindi Villa Cidro è ben lieta di assegnare oggi lo scettro del re e della regina più forti della Skyrunning Italia.
passa qua in mezzo? Sì, sì, lo vedi perché sicuramente sarà una maglietta colorata. Mi è arrivato il messaggio quanti minuti fa? 10:25, 3 minuti fa. Tra 2-3 minuti li vediamo, Io direi
Aspetta, no, aspetta. Non era in bolla. Non era in bolla. Ok, ora è in bolla. Adesso può lasciare. Avevo un'inquadratura del cavo. Ed eccoci qua, siamo qui nuovamente in ripresa con l'arrivo del primo arrivato della non competitiva della Firestike Santumiali, il numero 544. Sì. Che dire, un bellissimo percorso, molto impegnativo. Dopo il trail del Marganaio ho deciso di riprovarci con questa gara e niente, insomma, mi sono divertito. Come ti chiami innanzitutto, così anche i nostri telespettatori possono sapere chi sei? Pedizio Alessio della GS Atletica Dolianova. Ah, ecco, da Dolianova quindi a Villacidro, hai saputo accogliere anche tu il nostro invito e cimentarti nelle salite di Villacidro. Come hai trovato questo percorso? L'hai trovato duro? Ti è sembrato semplice? Incoraggianti sono stati i supporter presenti nel percorso? Semplice no, assolutamente, però divertente, insomma, impegnativo come ho detto prima. Spero sia il preludio a fare la 21 l'anno prossimo. Ecco, questo è quello che noi vogliamo. Noi vogliamo che tu l'anno prossimo partecipi alla 21. Per adesso ti facciamo i nostri migliori complimenti. C'è adesso il team delle ragazze, sono pronte per soddisfare anche quelle che sono le necessità di ristoro. Grazie ancora e bravissimo, bravo, complimenti. Si susseguono invece gli arrivi, abbiamo il secondo arrivo, credo che a bravissima mi porteranno il secondo atleta. Tempo di gara ormai pressoché intorno all'ora e 40 minuti, credo che anche fra 20 minuti potremmo iniziare a vedere i primi atleti della 21 km in arrivo qui nel centro storico di Villacidro. Diamo ancora un po' di tempo alle persone di poter rifiatare, perché ci sono degli atleti che si sono veramente lanciati in una folle corsa negli ultimi chilometri di discesa. Qui una bellissima immagine, vedo il professor Santumiali con alcuni atleti che stanno arrivando di corsa, se non sbaglio, quindi bene, ci siamo. Prosegue qui la festa, iniziano ad arrivare tanti altri supporter, Villacidro si sta riscaldando sempre di più, una bella giornata di sole che fa preludio alla grande manifestazione organizzata dall'SD Margiani Team, la prima tappa della National Series sposata appieno dal team di Villacidro, che ha trovato un grande supporto da tantissimi sponsor, la Scott, già citata prima, EIA Energia, la Pro Action, grandi partner a livello internazionale che continuano a dare un grande supporto. Bene, mi comunicano invece che è arrivato qui adesso in zona arrivo il terzo atleta che ha tagliato la 10 km, lo invito qua, se non sbaglio c'è Lorenzo Pisani, eccoci qua. Bene Lorenzo, vieni qui sotto la camera così possiamo inquadrare meglio. Lorenzo, atleta di esperienza, perché tu comunque corri già da tanto tempo, ti sei voluto cimentare anche tu oggi in una Fast Hike. Come l'hai trovata questa gara?
Beh, il percorso è molto bello, un po' cioè, lo conoscevo già perché comunque il territorio qui lo conosco, è bellissimo. E tecnico, chiaramente, perché sono sentieri per esseri umani, per capri, insomma una cosa mista, però appunto questo è anche il bello di questo territorio. Insomma. Hai detto bene, sentieri difficili, ma allo stesso tempo anche chi ha fatto una 10 km si è ritrovato a sperimentare sulle sue gambe un terreno abbastanza complicato, reso anche e soprattutto viscido da quelle che sono state le piogge degli scorsi giorni. Hai trovato difficoltà in alcune parti del terreno, in alcune parti del percorso? No, cioè, non si sentiva, non si scivolava, insomma, ha tenuto bene la terra. Bene, bene, grazie Lorenzo, grazie per il tuo supporto. Adesso ti mandiamo anche a te per il giusto ristoro. Noi continuiamo e a brevissima, come dicevo, sono le 10:40, un'ora e 40 già di corsa. Presumo che tra meno di 15-20 minuti arriveremo a scoprire chi è il vincitore della seconda edizione della Village Hydro Sky Race 2018. Tendiamo ancora un po'. E nel mentre, se la regia vuole, io posso mandare nuovamente la pubblicità.
Sorridi? Quando ci vediamo. Bene, possiamo riprendere in questo momento con un atleta locale, la prima donna ad arrivare alla Fast Hike, Milena Giua. Milena, so che sei stanca, però raccontaci un pochettino com'è andata, che cosa hai trovato lungo questo percorso? Allora, uno scenario incredibile, nonostante sia di Villa Cidro, ogni volta mi stupisco, rimango a bocca aperta perché sono veramente innamorata del mio paese e delle mie montagne. Bene, bravissima, bravissima Milena. Non ti vogliamo stressare ancora di più perché so quanto sia difficile dopo 10 km così fatte a tutta. È una condizioni anche abbastanza difficili perché adesso sta iniziando a fare caldo, ci sono quasi 21 gradi. Avete avuto difficoltà in alcuni passaggi, Milena, o ti sei ritrovata molto bene? Assolutamente benissimo, il percorso tracciato in modo lodevole. Poi ripeto, lo scenario non ti fa sentire la fatica, anche se adesso devo essere sincera, le gambe un pochino. C'è tanta roba che ti attende, forza, vai a festeggiare con gli amici, ancora brava Milena Giua di Villa Cidro, la prima donna all'arrivo della Fast Hike Santumiali. Mi dicono ormai che siamo quasi all'arrivo, ci stiamo per arrivare ai momenti salienti, mancherà sicuramente poco all'arrivo dei primi atleti della Villa Cidro Sky Race 2018. Seconda edizione valida per il titolo che verrà assegnato alla fine di 8 gare consecutive inerenti al titolo di National Series Champion. Al primo posto ci parlano di Filippo Bianchi, dovrebbe essere a momenti l'arrivo di Filippo, quindi attendiamo ancora. Qui si sta riscaldando sempre di più l'ambiente, vedo tanta gente, tantissimi curiosi che si stanno avvicinando all'arco dell'arrivo e a brevissimo inizieremo a sentire veramente i festeggiamenti. Una gara veramente partecipata, ben oltre 300 atleti coraggiosi, li chiamerei guerrieri, che si stanno veramente dando da fare in un percorso veramente difficile, 1700 metri di dislivello attivo, un qualcosa di veramente incredibile. Bravi tutti gli atleti, bravissimi gli organizzatori e bravissimi tutti coloro che oggi stanno animando questo splendido territorio di Villa Cidro. Vedo un attimino ancora se riesco a chiappare qualche atleta, mi pare di no. Si susseguono invece gli arrivi, vedo dallo schermo gli arrivi per quanto riguarda la 10 km e a breve potremo dire di festeggiare l'arrivo della seconda edizione della Villa Cidro Sky Race con il vincitore. Chiedo alla regia in questo momento di riprendere la linea per alcuni momenti di pausa e riprenderemo a brevissimo.
Eccoci qua, possiamo riprendere nuovamente la telecronaca in diretta dalla Villa Cidro Sky Race. Si conclude dopo 2 ore e 7 minuti la gara di Filippo Bianchi. Ha stracciato il record precedente dell'anno scorso siglato da Fulvio Dapit di 2 ore e 15 minuti e Filippo Bianchi in questo momento si appresta ai dovuti controlli. Ed eccolo che qui, sta per arrivare qua agli occhi delle nostre telecamere, 90 il suo numero, un tempo veramente stratosferico, andando a pensare che comunque un percorso di natura veramente incredibile, terrificante, definita da alcuni atleti. Adesso ancora pochi minuti prima far riprendere fiato all'atleta, lo vediamo a poca distanza da noi, lasciamo il tempo necessario per riprendersi e adesso subito una piccola intervista con lui. Filippo Bianchi che sigla un tempo incredibile, 2 ore e 7 minuti, veramente ad un passo di gara eccezionale. Adesso avremo modo di conoscere questo ragazzo, un ragazzo di... eccolo qua, eccoti qua, bravissimo Filippo, complimenti e innanzitutto benvenuto a Villa Cidro. Dici subito le tue prime impressioni a caldo. Devo farvi i complimenti per il percorso perché mi è piaciuto da morire, è veramente molto tecnico, è un continuo dover rilanciare il ritmo, le discese non sono mai lunghe, c'è un continuo cambio di ritmo, sali-scendi, poi c'è da fare attenzione, è molto tecnica, è molto bella, è molto dura perché anche alla fine si sviluppa su 4 salite lunghe, però all'interno ogni tanto ci sono degli strappetti che fanno male. Filippo, stavamo dicendo poco prima che tu arrivassi qua che hai stracciato il record della passata edizione, 2 ore e 15 annientati contro i 2 ore e 7 minuti. Raccontaci dove hai costruito il successo di questa seconda edizione che voglio ricordare è la prima tappa delle National Series. Dici tu. Ma diciamo che il record è uscito perché abbiamo fatto gara dura fin da subito con Luca Carrara e i record vengono così quando comunque c'è battaglia dall'inizio. Siamo stati assieme fino alla fine della seconda discesa, poi la salita alla terza sapevo che era un po' più lunga e ho provato a allungare e ho guadagnato qualcosina e poi da lì in poi ho cercato di andare forte, di fare il mio ritmo e poi ho guardato il tempo, ho visto che era buono, quindi ho detto dai andiamo a provare a fare sto record. E il record tu l'hai siglato, l'ultima cosa a caldo, ti immaginavi veramente che la Sardegna potesse esprimere un qualcosa del genere, così tanto lontano da quelle che sono in un certo senso le tue terre, le terre delle Alpi, dove tu ti alleni e dove hai dei terreni completamente differenti? Raccontaci che cosa ti ha impressionato di più. Davvero, guarda, devo essere sincero, questa gara è una gara che merita davvero tanto successo, non perché l'ho fatta io, sono qua io, ma il percorso davvero, chi lo fa, chi lo prova,
è bellissimo, veramente è tecnico, sembra di essere dalle mie parti, sembra di essere sulle mie montagne. Ci sono dei tratti veramente impegnativi, anche le discese comunque c'è da fare attenzione, ovviamente cambia un po' la quota, magari non c'è il fattore quota come c'è da noi, ma il percorso, il terreno, le difficoltà del terreno sono veramente simili, quindi è una gara che merita davvero. C'è stato il fattore sole, il fattore buona temperatura, ti sei goduto uno spettacolo incredibile, ti lasciamo andare perché sono sicuro che hai necessità di riprendere fiato. Ancora grazie, bravissimo, complimenti, eccolo qua, ancora veramente un grazie a Filippo Bianchi, il detentore adesso del nuovo record e la prima maglia delle National Series. Bravo, complimenti, bravo. Grazie a voi davvero. Ecco, abbiamo quindi dato subito notizia di chi è il vincitore della seconda edizione della Villa Cidro Sky Race, un'edizione veramente con i fiocchi in cui siamo riusciti ad avere il campione che ha battuto il record siglato l'anno scorso da Fulvio Dapit, stracciato di oltre 7 minuti. Dalle sue parole emerge una cosa importante: le nostre montagne, le montagne della Sardegna non temono i confronti con quelle che sono le Alpi. Ecco il ragion per cui dobbiamo insistere, continuare a ragionare su queste che sono le opportunità di sviluppo del nostro territorio. Adesso mi pare di capire stiamo per arrivare con un altro atleta e se la regia mi dà 2 minuti vado ad intercettarlo per portarlo qua. A voi regia.
Ed ecco qua, riprendiamo il collegamento con il secondo atleta all'arrivo, Luca Carrara. Cos'è per te questa gara? Cos'è stato? Grande gara, soprattutto combattuta con Filippo. Raccontaci un po'. No, è stata veramente una bella gara combattuta. Anzitutto complimenti a chi l'ha organizzata, il percorso tutt'altro che banale, racchiudeva tratti da correre a tutta, altre salite molto ripide in stile alpino, discese tecniche, tratti leggermente bagnati, divertimento alle stelle oggi. Aver battagliato con Filippo è stato molto bello, sapevo che per me era dura perché arrivavo da un tour di 4 gare nelle ultime 4 domeniche. Ho cercato di rimanere comunque attaccato a lui finché ce l'ho fatta, circa fino a metà gara. Dopo lui effettivamente sul piano aveva qualcosina in più, se n'è andato via. Ho provato a riagganciarlo sul finale ma non ce l'ho fatta. Mi ha detto questo, sono contentissimo. Le Italian Series cominciano alla grande, ma al di là di questo veramente complimenti a chi ha messo cuore e anima nell'organizzazione di questa gara. Io spero che negli anni a venire possa prendere ancora di più piede. Dal canto mio sicuramente ne parlerò bene e magari sarà l'occasione l'anno prossimo per tornare con la famiglia e fare pure un bagno. Bene Luca, quindi è una Sardegna che stupisce, una Sardegna insolita quella che alla fine hai avuto modo di conoscere, di sentirti tastare anche con le tue gambe. Qual è il tratto che in effetti ti ha stupito di più? Ma il tratto che è piaciuto di più probabilmente è quello vicino al Margiani, sia per la salita che per la discesa, molto tecnica e è stato veramente divertente. Sono contento in generale insomma, che questa terra che può offrire molto anche dal punto di vista del trail nell'ultimo paio d'anni, come dicevo ieri agli organizzatori, si è risvegliata e sta organizzando un sacco di gare. Questa è una sky race e il terreno sicuramente si presta, ci sono altri bellissimi trail, possono essere veramente un'occasione per fare uno sport, prendere un volo magari, per venire a correre qui in un momento magari fuori stagione dove da noi c'è ancora tanta neve e qui veramente ci si può divertire molto. E noi ti ringraziamo perché veramente ricevere anche i complimenti da un forte campione come te è anche un grosso stimolo per noi come organizzazione di portare avanti con grande entusiasmo questa manifestazione. Grazie ancora, il secondo posto super meritato, adesso ti lasciamo per riprenderti un pochettino e per continuare dopo la festa nello Sky Village. Grazie ancora, grazie Luca, grazie. Mi dicono che stanno susseguendo invece gli arrivi degli atleti appartenenti alla Fast Hike. Come avete visto, gli atleti della 21 km che sono partiti circa 10 minuti prima hanno completato la gara in una tempistica veramente assurda, circa 2 ore e 14 minuti. Veramente un ritmo infernale quello che è stato imposto sin dalle prime battute in questa seconda edizione della Village Hydro Sky Race. In questo momento attendiamo il terzo atleta, si vocifera di Ribichesu, l'atleta sardo, quindi io direi attendiamo, ripasserei la linea alla regia in modo tale che di riprendere il collegamento non appena arriva il terzo atleta. Grazie.
Riprendiamo il collegamento dall'arrivo della Villa Cidro Sky Race e in questo momento abbiamo con noi come nostro ospite uno dei fautori che ha permesso la realizzazione di questa gara, ovvero Marco Irbì, assessore al turismo di Villa Cidro. Marco, cosa ti sembra questo evento? Raccontaci tu, perché tu sei stato un pochettino nei vari punti del percorso, quali sono state le impressioni? Sì, buongiorno a tutti innanzitutto. Bellissimo, è impressionante il ritmo dei primi, perché io non mi aspettavo di vedere dopo 20 minuti i primi già su ai piedi di Monte Omo. Quindi... Il tuo è un occhio tecnico, Marco, giustamente, è un occhio tecnico. Sì, certo, dai, ancora un po' l'occhio tecnico mi è rimasto, visto che ho praticato sport, quindi continuo a praticarlo, però devo farvi i complimenti, perché quest'anno la manifestazione la vedo cresciuta sotto tutti i punti di vista, sia organizzativi che comunque anche sotto il punto di vista tecnico, perché i primi due erano di un livello tecnico veramente elevato, poi anche gli altri sardi ho visto che erano messi bene, ho visto anche molta partecipazione del pubblico all'interno del percorso, quindi vuol dire che Villa Cidro attraverso queste manifestazioni diciamo, sta rispondendo, vuol dire che queste manifestazioni servono per promuovere il territorio, come ci siamo sempre detti d'altronde, soprattutto con te Paolo, quindi sono molto contento e soddisfatto. Però Marco, bisogna ricordare che questo tipo di evento è inserito in un calendario di manifestazioni molto più grande che tu hai avuto modo di riscoprire e di far ripartire l'anno scorso, ovvero il calendario di Vivi Verde. Già la parola stessa richiama quello che in un certo senso è il teatro naturale in cui ci troviamo, quindi rifar partire questa serie di manifestazioni arricchisce la conoscenza, soprattutto fa conoscere ancora di più il nostro territorio. Che cosa prevede il Vivi Verde per il 2018? Per il 2018 è iniziato circa un mese fa, poi non è stato clemente il tempo con noi perché le prime manifestazioni sono state un po' disturbate dal clima, però purtroppo non possiamo fare i conti precisi col tempo. Prevede, oltre alla Sky Race, che diciamo che questa è una delle manifestazioni clou del Vivi Verde, perché come hai detto tu Paolo, la parola Vivi Verde lo dice lei stessa, è la promozione del verde, del territorio, del patrimonio boschivo. Proseguirà con i prossimi eventi. Domenica avremo sempre una manifestazione di carattere sportivo, che è la gara di motocross, in un crossodromo che è unico nel suo genere, perché ce l'abbiamo all'appendice del Monte Margiani, che abbiamo ritrovato oggi comunque nella gara. Poi proseguirà con un'altra manifestazione che abbiamo diciamo, siamo stati noi i primi a portarla a Villa Cidro, a inventarcela, ciliegeti aperti a Villa Scemma, l'anno scorso ha avuto molto successo, quindi il 27 maggio avremo questa manifestazione, poi si proseguirà si chiuderà il 9-10 giugno con la Sagra delle Ciliegie e Sant'Isidoro. Scusate, ho dimenticato il Giro del Lago, che è arrivato alla 13ª edizione, anche quella è una manifestazione che sta dando lustro al paese. Diciamo che il Vivi Verde cerca di fare da contenitore a tutte queste manifestazioni che creano anche un po' di indotto, non nascondiamoci, perché comunque i locali lavorano, sicuramente qua i B&B, gli affittacamere sono riusciti a lavorare in questi giorni e quindi a piccoli passi cerchiamo di portare un po' di turismo a Villa Cidro. Ed è quello che noi certo vorremmo, creare eventi, creare conoscenze e soprattutto far scoprire il nostro territorio, un territorio incredibile, unico nel suo genere. Però prima di lasciarti Marco, voglio fare con te in questo momento una sorta di scommessa. 2019. Riusciremo a vederti in altre vesti, ovvero nelle vesti di atleta, perché io so che quest'anno tu stavi provando a preparare la Villa Cidro Sky Race. Ce la fai la promessa che nel 2019 sarai ai nastri di partenza? Ve la faccio la promessa, dai. Quest'anno ci ho provato, come detto. L'importante è che non sia promessa da politico. No, non riesco ancora a farle le promesse da politica e non voglio imparare a farle. Comunque, a parte le battute, sì, purtroppo non sono riuscito con gli impegni istituzionali, poi comunque, sai, bisogna avere la mente libera per fare l'atleta, quindi tra lavoro e amministrazione, molte volte io purtroppo ho questa deformazione, tendo prima a dare la priorità al lavoro e poi allo sport, però mi sto riallenando, ho perso qualche chilo già, quindi... Bene, quindi grazie ancora a Marco, assessore al turismo di Villa Cidro. Bene, noi proseguiamo invece con la diretta, con quella che è il proseguo di questa manifestazione. Dal suono di campanacci mi pare di aver percepito l'arrivo di altri atleti appartenenti alla 21 km. Chiedo adesso ai miei assistenti magari di darmi una mano per vedere se riusciamo a rintracciare ancora qualche altro atleta, vediamo un po'.
altrimenti se non riusciamo manderei nuovamente la linea alla regia e riprenderei con il terzo classificato. catena di montaggio. Che gusto, dove si trova, anche se le cose vanno male, la cosa è diversa, loro lo prendono comunque, nonostante tutto. Oggi poi magari avranno però le prime, queste cose, però poi su bando in mano, bando in testa, contratto, firmare, magari se va bene avrà un premio ulteriore, però quel minimo che ha contrattato gli ho Ok, riprendiamo adesso in questo momento la linea in diretta con
terzo e quarto, quarto terzo, perché vi ho visto arrivare insieme, e quindi è bene sottolineare i primi atleti sardi, Dario e Davide. Quindi ragazzi, voi che l'anno scorso avete già fatto qualcosa di incredibile in questa edizione della seconda edizione della Villacido Sky Race, che cosa ci potete dire? Vai Dario. È andato tutto bene, il percorso era segnalato benissimo, ho avuto un po' di difficoltà alla partenza, poi dopo mi sono ripreso bene e ho fatto quasi tutta la gara insieme a Davide. È andato tutto bene, come previsto. Davide, l'anno scorso tu hai concluso secondo se non sbaglio, quest'anno cosa è stato vedere due mostri come Luca Carrara e come l'altro ragazzo? Diciamo la verità che già dalla partenza, dopo poche centinaia di metri, non li ho più visti sinceramente, e poi è stata praticamente dallo scorrimento della prima salita una gara insieme a Dario, sempre insieme. Io sinceramente ci ho provato in tutte le maniere e comunque alla fine lui rimontava, è un grande, forte in salita, forte in discesa, e alla fine fino all'arrivo ci siamo trovati insieme, dai. Quindi confermo quello che ha detto lui, segnata benissimo, secondo me una delle migliori gare, se non la migliore, come gente sul posto, segnalata benissimo. Sono altro da dire. Ecco, perché per noi comunque è importante dire anche questo, ricevere il vostro feedback in merito alla sicurezza che vogliamo sicuramente ritrovare all'interno del percorso. Molto spesso vi capita, ma questo non deve essere fatto in termini di polemica, che molto spesso può capitare all'interno del percorso che manchi qualche segnalazione, ecco che possono nascere dei disagi all'interno della gara. Gli atleti, ricordiamo, fanno una fatica enorme, 21 km, ma altrettanto voi siete degli ultramarathon, voi fate delle distanze molto lunghe, quindi posso immaginare in effetti cosa significhi ritrovarsi a sbagliare o passare in un'altra parte del percorso. L'ultima cosa, 2019, sicuramente ci saranno delle grosse sorprese per voi. Volete arrivare ancora come quest'anno terzo quarto, quarto terzo, o volete che vi facciamo i fiorellini per fare un piccolo sprint? Come mai non c'è stato lo sprint? Dai, diciamo la verità, ci saremo massacrati. È andata così, dai. E poi è comunque sempre bello, almeno io sono contentissimo perché si è rinnovata la sfida con Dario e ci stava. Sono veramente contento e via. Secondo me nel trail lo sprint finale non serve, secondo me non ha tanto senso. Rischiamo di farci male per 5 secondi e poi alla fine arriviamo là. Però diciamolo anche tutta, che quello che vi accomuna ragazzi è un grandissimo spirito di amicizia, perché questo movimento che sta nascendo è un movimento incredibile, fatta di gente che alla fine, dopo una gara, che arriva terzo, che arriva quarto, si va tutti insieme a fare il quarto tempo, quindi ancora bravi ragazzi, siete stati veramente degli eroi. Ma soprattutto bravi voi, complimenti, veramente, bravi, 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 molto. Grazie mille, grazie Dario, grazie anche io confermo, anche meglio dell'anno scorso. Questo ci fa piacere. Vi siete superati. Grazie mille ragazzi, grazie ancora. Noi proseguiamo invece perché mi dicono che stanno arrivando ulteriori atleti, ormai il centro storico di Villacido si sta riempendo sempre di più, sempre più gente si ferma e si sofferma a guardare quello che è l'evento, un evento che in un certo senso sta facendo uscire la gente di strada, è una bellissima giornata di primavera, il primo calore che riscalda anche Villacidro dopo un inverno abbastanza piovoso per fortuna. Il verde delle nostre montagne è quello che in un certo senso diviene il miglior biglietto da visita per i tanti turisti che aspettiamo a Villacidro. Direi nuovamente di fare un piccolo break con la pubblicità in modo tale da ceffare casomai il quinto atleta, che presumo sia un atleta di Villacidro. A voi regia.
Ciao. Vieni Don Bosco. La Sandighetta. Ma sa fa più di domo e poi dovrò pigliare lì. Ma sa. Poi ci facciamo con
Bene, riprendiamo il collegamento con un altro grande atleta, un atleta isolano, sardo, Filippo Salaris. Filippo, ho visto che zoppicavi, cosa è successo? Perché io conoscendoti davo per certo che avresti dato battaglia da subito, invece raccontaci un po'. No, sono venuto intanto per onorare la manifestazione perché l'anno scorso mi sono infortunato dopo 100 metri. Quest'anno non volevo mancare, però purtroppo l'ultimo trail a Portocorallo mi sono strappato, quindi sono stato 15 giorni fermo. Ho fatto 3 allenamenti e non volevo mancare, quindi con l'idea che mi sarei fatto male sentivo tirare, allora l'ho fatta diciamo un po' più con calma di come l'avrei dovuta fare. Un grande atleta di grande esperienza, Filippo, hai nel tuo palmarès tantissime gare, però dici cosa ti è sembrato dopo aver fatto questa Sky Race, cosa ti è sembrato questo percorso? Dicela. Allora il percorso è fantastico, non pensavo che a Villacidro esistesse un paesaggio e un ambiente così alpino, forse penso di chiamarlo così perché penso che sia il termine giusto. Mi auguro che questa manifestazione possa prendere piede anche a livello nazionale, perché oggi c'erano 2 grandi campioni, però io credo che abbia le potenzialità per crescere nei prossimi anni, quindi io parteciperò insomma fino agli 85 anni. Ecco, quindi avere comunque un testimonial come te, un grande campione sardo che comunque viene ad onorare una gara così difficile, per noi è un grande onore. Grazie Filippo, grazie ancora. Una cosa semplice, tecnica, però te la voglio chiedere. Come si sono risultati secondo te quelli che sono i passaggi duri, difficili, quelli che in termine tecnico definiamo i passaggi alpini, dove c'erano le corde? No, sono passaggi che in questo tipo di gare sono normali. Nelle gare alpine, anzi, ci sono passaggi molto più pericolosi, qui di pericolo non ce n'è, quindi è una gara che possono affrontare un po' tutti e quindi in Sardegna credo che sia il livello giusto, perché non siamo mica montanari del Trentino, insomma. Però permettimi di dire che nel 2019 noi ti aspettiamo nuovamente, anche perché ci sarà sicuramente qualcosa che per te sarà più interessante. Non ti dico ancora, non te lo dico ancora perché voglio creare un pochettino anche l'aspettativa qui in TV, quindi ci vediamo dopo per questa bella notizia che daremo. Bene, allora mi fa molto piacere e spero che la notizia sia qualche chilometro in più. Eccolo qua, eccolo qua. Grazie ancora Filippo, grazie ancora per la partecipazione e noi adesso possiamo, grazie ancora Filippo, io manderei adesso nuovamente la linea alla regia e vado a cercare, perché mi passo di capire, il primo atleta di Villacidro. A voi regia.
Bene, usciamo un pochettino anche da quella che in un certo senso è la nostra solita cabina di regia. Avrei il piacere di farvi vedere come i nostri volontari hanno voluto dare il loro apporto. Qui con me c'è Giacomo, che è il presidente dell'associazione del Sugrammu, l'associazione dei Cavalieri di Villacidro, che è stato in un certo senso fautore di una piccola sky race a cavallo, perché si è ritrovato ad andare con i cavalli in un punto molto difficile. Giacomo, dimmi 2 secondi, com'è stato salire con i cavalli su a Montiomu? Abbiamo vinto noi la Sky Race, vai tranquillo. No, un percorso molto difficile, i cavalli anche se sono allenati hanno faticato tanto. Tantissima pendenza, però ne è valsa la pena. Un bellissimo panorama, Villacidro, scenario della Sardegna alla grande. Complimenti da tutti i partecipanti, è stato bello, è stato emozionante per noi. Ecco, quindi grazie ancora Giacomo, grazie ai Cavalieri per il vostro grande supporto. Bene, io vi rimando nuovamente la linea. Riprendiamo la diretta da Villacidro, riprendiamo con il primo atleta di Villacidro che taglia il traguardo, Amedeo Aresti. Amedeo, prima Sky Race, primo dei villacidresi, dici la tua emozione nel tagliare il traguardo qui nel tuo paese. Beh, non l'avrei mai detto, quello è sicuro, non l'avrei mai detto perché ho iniziato da quest'anno ad andare a correre, diciamo, io provengo dalla mountain bike, quindi non l'avrei mai detto, la verità, è la mia seconda gara. Quindi sono super contento, davvero, veramente contento, molto dura, molto. Ecco, raccontaci dove è stato il momento in cui ti sei accorto che comunque ti ritrovavi nelle prime 10 posizioni, avevi atleti davanti a te di un determinato calibro, quindi la tua prestazione è veramente eccezionale. Allora, nell'intermedio a Monte Mragè, giusto? Sì. Lì ero sesto assoluto. Poi niente, nelle discese ahimè le devo allenare e quindi lì mi hanno bastonato in discesa, se no se continuavo in salita avrei fatto sesto assoluto sicuramente, però in discesa ecco, porti fuori uno degli aspetti forse più impensabili di una gara come la Sky Race, perché generalmente pensiamo Sky Race significa correre solo in salita, ma invece no. In questo caso, nel tuo caso, affermi che la discesa è stata il fautore di quella che è stata la differenza che ti ha permesso di perdere 2 posizioni, giusto? Sì, assolutamente, ho perso 2 posizioni. Sì. Ultimo commento a caldo veloce, come ti è sembrato il percorso, i volontari, segnalato bene, non bene? Segnalato benissimo.
i volontari al top, perfetti, è una gara che niente da dire, proprio al top, perfetto. Benissimo Amedeo. Benissimo, grazie. Bene, adesso ti mandiamo subito a ristorarti perché presumo sia bello stanco. Bravo ancora Amedeo, il primo atleta di Villacidro. Bene, continuano qui invece gli arrivi, continuano ad arrivare tantissimi atleti, stiamo parlando già di 2 ore e 57 minuti, a breve taglieremo il traguardo delle 3 ore, quindi presumibilmente da qui in poi inizieremo a ricevere tantissimi atleti. Mi pare di capire che si è aggiunta anche la prima donna, manderei qualcuno a brevissima ad intercettarla per poterla intervistare. Vediamo 2 secondi, altrimenti mando la linea alla regia per la pubblicità. Sì, linea alla regia. Bene, prendiamo nuovamente la linea con la prima donna classificata della Villacidro Sky Race, seconda edizione, Cecilia Pedroni. Cecilia, innanzitutto benvenuta a Villacidro. Raccontaci un po' che cos'è per te questa Sky Race. Allora, per me era una sorpresa e un'incognita, perché ovviamente io sul territorio sardo non ho mai corso. Ho trovato un ambiente bellissimo, a me piace la natura e quindi da amante della natura già è stato bellissimo. In più un terreno molto tecnico, ovviamente non lo sapevo, non me l'aspettavo, con delle salite molto importanti, delle discese tecniche e comunque appunto un terreno dove bisogna essere concentrati. Infatti la gara è stata faticosa dal punto di vista fisico ma anche molto mentale, diciamo. Voi siete stati, avete questa cosa di accogliere le persone che è bellissima, quindi mi sono sentita comunque a casa, diciamo, anche se non è proprio casa mia. E quindi complimenti a voi. Tecnicamente la gara era segnata benissimo, organizzata benissimo, quindi vi faccio complimenti perché ne ho fatte tante di Sky Race e quindi posso dare insomma un parere veritiero. Un'altra domanda, che effetto fa essere il continuo di Stephanie Gimenez, che l'anno scorso in effetti è stata la prima donna? Ecco, Stephanie ha ribadito questo concetto, questa gara merita sempre di più, sempre di più, sempre di più, perché il panorama e la difficoltà espressa è incredibile. Tu pensi di poter dire la stessa identica cosa o vuoi aggiungerci qualcosa per farci in un certo senso credere ancora di più in questa progettualità? Io confermo la sua opinione, vabbè, lei è sicuramente una campionessa e lei sicuramente ha un'esperienza ancora maggiore della mia, io confermo nel mio piccolo e sì, sono pienamente d'accordo se non di più, quindi vi invito ad andare avanti e a continuare su quest'onda. Non so cosa dirvi di migliorare perché francamente in questo momento non trovo suggerimenti. Beh, le tue parole come quelle degli altri atleti non fanno altro che rincuorarci soprattutto e continuare a portare avanti questa nostra manifestazione. Sicuramente il 2019 dovrai essere qui per onorare questo tuo primo posto. Ricordiamoci che oggi tu in effetti diventi la nuova reginetta delle National Series, vai subito nella classifica, vai alla prima posizione. Come pensi che continuerà la tua stagione? Quali sono le altre gare che andrai ad affrontare? Allora sì, vabbè, per me è un onore, vabbè, solo l'inizio, io non penso di essere nessuno, però vabbè, nel mio più piccolo spero di provarci, cercherò di fare qualche gara sì del circuito
Io sono di zona Milano, quindi farò delle gare nelle montagne di quella zona. Ho in previsione Zegama, che è la mia grande nuova esperienza futura. Ecco, noi, tanto per raccontarla, lo possiamo dire anche ai telespettatori, Zegama è in un certo senso il modello dove noi stiamo cercando di prendere l'ispirazione. Pensi veramente che Villa Cidro, un piccolo centro di 15.000 abitanti, racchiuso in queste montagne, di questo complesso chiamato Linas, possa diventare la nuova Zegama dell'Italia? Ma sì, sicuramente a tutte le carte, assolutamente. Bene, allora noi sicuramente facciamo tesoro di questi tuoi grandi incoraggiamenti e naturalmente ci rivediamo per il 2019 perché questo risultato deve essere onorato e di più direi deve essere anche migliorato con il tempo che tu hai fatto. Ma proprio anche solo per partecipare, perché è un'esperienza comunque bellissima. Tutte le persone che hanno corso hanno fatto un'esperienza bellissima. Bene, grazie mille Cecilia, ti lasciamo un pochettino adesso al riposo meritato e grazie ancora per essere venuta alla Villa Cidro Sky Race. Bene signori, noi non possiamo far altro e prendere atto che la Villa Cidro Sky Race con questi grandi atleti si sta ritagliando uno spazio veramente incredibile. Si partiva con tanti se, con tanti ma adesso arrivano le prime conferme. Il percorso era ben tracciato, il supporto dei volontari è stato encomiabile, c'è gente da tutte le parti, una bella giornata che sta animando questa seconda edizione delle National Series e noi non possiamo far altro che dire bravo Villa Cidro, brava Villa Cidro per ospitare un evento del genere. Adesso bravi tutti gli atleti che continuano ad arrivare sempre di più, sempre di più. Ricordiamo siamo a circa 3 ore e 3 minuti di gara, ne avremo ancora per almeno altre 2 ore e mezza per aspettare tutti questi guerrieri che hanno animato questa gara. Restituisco la linea per la pubblicità. Cristiano!
anche io.
stato inserito un bracciale con scritto G. Raspini, un cuore. La proprietaria è pregata che c'è camminare. No, c'ho sabbia nelle... Bene, riprendiamo adesso la linea, insieme a me c'è Domenico Gneddu, organizzatore dell'Urban Trail di Cagliari, giusto? Di Cagliari, ma soprattutto del Sardinia Trail che si disputerà il prossimo mese in Ogliastra, 3 giorni, 100 km, e siamo qua a dare un po' di supporto e collaborare, perché ritengo che se un po' le gare si uniscono si può fare una promozione migliore per tutti e quindi far crescere gli eventi in Sardegna. Sei stato nel percorso, che cosa ti è sembrato? Come ti è sembrato? Qual è l'atmosfera che respiri oggi a Villa Cidro? Ma mi sembra interessante, dalla mattina presto tanti atleti, poi soprattutto ho visto questi atleti provenienti dalla penisola di un certo livello, il percorso 21 km molto tosto, ma è la tipologia di gara, la Sky Race ha questa tipologia. Penso che può darsi che in Sardegna si possa evolvere e da qualche altra parte nell'isola che nasca un'altra Sky Race. Noi ce lo auguriamo, anche perché intento giustamente dell'associazione ICD Margiani essere promotrice di questo tipo di eventi, e quindi grazie anche alle persone come te che si fanno promotori di altri eventi similari, differenti ma similari, ecco che comunque sia il movimento continua a crescere. Quindi dai appuntamento adesso a quelle che sono le prossime iniziative che hai in calendario. Vabbè, la primissima abbiamo detto Sardinia Trail 18, 19 e 20 maggio, 100 km. Partiamo da Orzulee, poi andiamo su Punta alla Marmora, siamo l'unica manifestazione sportiva che va sul tetto della Sardegna, e l'ultimo giorno da Terteni a Cardedu, passando per Montiferru, quindi sul mare. Ricordo che la partecipazione è aperta anche a tutti, e quindi ci potete trovare sul sito sardiniatrail.com. Benissimo, io ti ringrazio Domenico per il tuo supporto e rimando perciò a tutti gli amici all'evento che prenderà piede a brevissima. Grazie ancora Domenico, grazie ancora. Grazie. Bene, mi dicono sempre dalla regia che continuano ad arrivare altri atleti, ormai il campanaccio suona a dismisura, Villa Cidro si trasforma quasi in una piccola cittadina della Svizzera con questi campanacci provenienti dal cantone, ed ecco che è bello segnalare la presenza di tante persone oggi in festa per onorare questi atleti che si sono dati battaglia da oltre 3 ore e mezzo, quindi bravi tutti gli atleti, bravi i volontari, bravi gli sponsor e bravi naturalmente anche tutti i supporter presenti nel campo della gara. Bene, mando nuovamente la linea alla regia per cercare qualche altro atleta. A voi.
Riprendiamo il collegamento con Paola Addari, la seconda donna arrivata al traguardo della Villa Cidro Sky Race. Paola, raccontaci cos'è stata questa gara. Meravigliosa, bellissima, la prima volta che la facevo, quindi contenta, organizzata in modo meraviglioso, quindi tutto bene, bellissima, da rifare. Ecco, quindi sei sicura che nel 2019 ritornerai? Speriamo, sì. Noi ti vogliamo, anche perché è stata un'impresa ritrovarti, quindi abbiamo utilizzato tutti i nostri mezzi di comunicazione per farti venire a fare qui l'intervista. Vedi che è stata facile. Comunque bravissima, bravissima per questo secondo posto. Grazie a voi. Grazie. Ci vediamo presto, adesso che si continui la festa, dai. Va bene, vado a lavarmi. Ciao. Bene. Quindi la seconda donna è arrivata, anche lei ha fatto veramente una grandissima prestazione. Avete visto che questo sport ormai è uno sport per tutti. Chiunque si voglia cimentare in una Sky Race lo può farlo, deve semplicemente impegnarsi in una serie di allenamenti. Correre non è così semplice, giustamente, soprattutto in sentieri difficili come quelli della Sky Race. L'importante è crederci, volerlo, entrare in uno spirito anche di entusiasmo e di divertimento come quello che in questo momento sentite dietro di me alle mie spalle, i tanti volontari che continuano insistentemente a incoraggiare gli atleti che sono arrivati al traguardo. Siamo ormai a 3 ore e mezza di gara, quindi il grosso degli atleti sta per arrivare, gran parte degli atleti generalmente concludono la gara entro le 3 ore e mezza, quasi 4 ore, quindi teniamo ancora vivo il collegamento per all'incirca mezz'ora, cerchiamo di rintracciare la terza donna classificata e poi vediamo un attimino di spostarci per ricollegare per le premiazioni. A voi studio. Ecco qua, beato tra le donne in questo momento, tra due grandissimi atlete, Ariana Perdigi, la terza classificata alla Villa Cidro Sky Race, e la sua amica quarta. Il tuo nome? Luana Grussu. Bene, ragazze, raccontateci in poche parole cos'è stata questa Sky Race per voi. Meravigliosa, adrenalinica, io è la seconda volta che la faccio, è sempre più bello. Invece È un'avventura. per te, Luana? Fantastica anche per me, io sono stata la prima, grazie al numero 1, sono stata la prima ad iscrivermi, non potevo non iscrivermi anche quest'anno perché è veramente meravigliosa. Per me che ho la passione della montagna, questa Sky Race è fantastica, il percorso è fantastico, l'organizzazione non pecca assolutamente, devo farvi complimenti, tantissimi complimenti.
Bene ragazzi, con tutti questi complimenti noi non possiamo far altro che ringraziarvi, innanzitutto perché il vostro impegno, la vostra fatica, però i vostri sorrisi sono quelli che ci permettono di dire bene, ce l'abbiamo fatta ed è quello che porteremo come bagaglio per il 2019. Naturalmente, sicuramente adesso quello che meritate è una bella pranzo all'interno del nostro Villacidro Sky Village e niente, bravi ancora, complimenti per questa bella prestazione. Grazie a voi che ci permettete di poter correre in questa meraviglia della Sardegna. Grazie ancora ragazze, grazie ancora. Bene, mi dicono sempre dalla regia che qui vicino a noi uno degli atleti forse più rappresentativi di questa edizione, un atleta che ha sposato con noi tutto un percorso. Avevamo necessità di renderla unica ed è con me una persona fantastica, unica, eccolo qua, vi presento signori e signori Fabio Secci. Ciao a tutti. Ciao Fabio, allora la tua prima Sky Race come è andata? Raccontaci tutto e raccontaci un po' di te. Una bella esperienza, un bel lavoro di squadra, non ce l'avrei mai fatta senza la squadra e senza i volontari che urlavano, ti davano un sostegno allucinante. Come ho detto ieri, è sempre solo un lavoro di squadra. Bene, però Fabio, racconta per chi non conosce quali sono le imprese che tu fai. Sei un po' matto, sei un villacidrese che sta a Londra ormai da 4 anni e ha saputo raccogliere quella che era la nostra sfida. E tu di sfide te ne intendi, perché il tuo motto è niente più limiti. Certo. No, vabbè, praticamente sono molto più focalizzato su sport d'acqua come il surf, wake surfing, wakeboarding, ma mi piace prendere tutte le sfide, sono dell'opinione che tutte le sfide ci tengono vivi e questa soprattutto è la roba più importante. Questa è stata una bella impresa salire in montagna, 800 metri di dislivello, provando sempre a correre e la discesa è stata tremenda per me, avevo il freno a mano con la protesi. Bene, perché comunque ricordiamo che Fabio comunque sia è un atleta speciale, un grande atleta che grazie a quello che ha fatto oggi ci dimostra come la Sky Race è uno sport per tutti. Non possiamo assolutamente limitarci con quelle che possono essere delle nostre limitazioni. Ecco, invece raccontaci cosa ti ha spinto nel momento di più grossa difficoltà in questa Sky Race. Vedere che comunque il team era sempre con me. Alla fine non guardavo i chilometri, guardavo sempre che c'erano altre persone accanto a me che dicevano dai che ce la facciamo, dai che la facciamo. Questa era la roba più importante, vedi sempre la fine in questo modo. I progetti per questo 2018, come continuerà e soprattutto abbiamo iniziato un percorso tra noi, ASD Margiani, con te e il tuo team. 2019, racconta agli spettatori che cosa vogliamo portare in effetti grazie al tuo impegno e grazie alla tua sensibilità. Il progetto per il 2019, per il prossimo Sky Race, è grazie al vostro supporto, il Comitato Italiano Paralimpico Sardegna e altri sponsor come Alps e Porzo che ci hanno aiutato, è portare comunque magari una gara, una categoria anche solo per ragazzi comunque con protesi, magari no, anche una roba con wheelchair, quindi con ragazzi in sedia di carrozzella, quindi aprire un po' il mondo e la mente e dare la possibilità a chiunque di partecipare a questi eventi, perché lo spettacolo che c'è di lassù è imperdibile. Bene, quindi la prima Sky Race in Sardegna, la prima volta che questo sport apre in un certo senso le sue porte a gente veramente fantastica come te Fabio, quindi il rinnovo è per il 2019 con tante novità e sicuramente il mio personale bravo, complimenti perché ci hai dato una forza solo a sentirti parlare ieri, è stato veramente incredibile quello che hai fatto. Ancora veramente grazie a Fabio per quello che hai fatto e complimenti per aver concluso la tua prima Sky Race. Bravo Fabio, Fabio da Villacidro. Bene, ciao Fabio. Bene, proseguono invece gli arrivi qua, ormai siamo già arrivati alle 3 ore e 40 di gara. Io direi che a brevissima con la regia possiamo fare un piccolo stacco per rimandare a quella che sarà la parte finale dell'evento della seconda edizione della Villacidro Sky Race. A voi regia.
Bene, riprendiamo in questo momento il collegamento, forse l'ultimo collegamento che facciamo dalla zona arrivo, con due compagni d'avventura, due amici con cui abbiamo organizzato questo splendido viaggio che è la Sky Race. Al mio fianco qui c'è Stefano Piras e Giorgio Porco, due amici che siamo amici da vecchia data, come Enrico, persone che stanno mettendo anima e cuore in tutto questo. Solo per dirvi due cose: Stefano è il fautore di quello che è lo Sky Village, in un certo senso il cuore pulsante della post manifestazione. Da questo momento in poi tutti gli atleti saranno invitati. Stefano, raccontaci piccole pillole di ieri sera. A che ora siete andati a letto? Non siamo mai andati a letto. Ecco il perché degli occhiali. Esattamente sì. No, se volete ve lo faccio vedere. Ecco, questo è il risultato di una Sky Race. Comunque vedete ragazzi, l'entusiasmo non manca mai, tanta stanchezza, tanto sudore. C'è anche da dire una cosa, Giorgio ha deciso di fare le sue ferie venendo dal Piemonte, una persona di Villa Cidro anche lui, con il quale si è instaurato subito un clima incredibile. Giorgio, la difficoltà nel fare comunicazione oggigiorno qual è? Cosa hai riscontrato? Soprattutto nel mettere in piedi un piano di comunicazione e un piano soprattutto online, qual è stato? La cosa più difficile è sicuramente avere le informazioni da voi, che siete una massa di imbecilli. Questo è il bello della diretta, questo è il bello della diretta. A breve potrebbero partire gli schiaffi. Dai, facciamo una rissa in diretta, dai, così spacchiamo tutto. Così salgono i followers. Così. Esatto. No, a parte tutto abbiamo fatto un piano redazionale sia per il nostro sito, sia per il nostro canale Instagram. Abbiamo il canale Telegram, cosa unica, più unica che rara, mi rendo conto. Abbiamo una pagina Facebook che ha raddoppiato i suoi follower, quindi abbiamo pensato a un piano redazionale per tutti questi canali per cercare di far raggiungere questa manifestazione in tutta Italia e in tutto il mondo. E quindi siamo molto orgogliosi di questo, ci abbiamo speso parecchie energie non solo delle ferie ma anche durante il tempo lavorativo, e spero che i miei capi non stiano guardando la diretta. Beh, però una cosa la si può dire, un evento del genere non si organizza in un mese. Questo è un evento che organizziamo esattamente dal 16 di aprile. 16 di aprile 2018 è il nuovo giorno per ripensare la Sky Race del 2019. Non vorrei che fosse così, ma purtroppo è così. Purtroppo non lo diciamo perché comunque il nostro impegno, il nostro interesse è continuare un qualcosa che sta producendo tanti bei frutti. Sono tanti i complimenti ricevuti dagli atleti, tutti rimarcano il fatto che comunque la nostra gara sta prendendo sempre più piede, tra le più apprezzate a livello sardo e anche nazionale. Quindi ragazzi, questo può essere finalmente anche un nuovo motivo di slancio per rimboccarsi le maniche, perché dopo che noi smonteremo telecamere, baracche e burattini, ci aspetteranno le transenne, ci aspetteranno tutta quella in un certo senso è la parte più difficile per creare il circo della Sky Race. Quindi, cosa che ci rincuora, c'è la birra però allo Sky Village, quindi... quella che non manchi mai. Bene, rimandiamo perciò il collegamento a più tardi, al momento delle premiazioni, alle ore 16, momento in cui ci si ricollegherà da quello che è l'anfiteatro del Parco Comunale per dar vita alle premiazioni della seconda edizione della Villa Cidro Sky Race. A voi regia.